Buongiorno, ben ritrovati a tutti i telespettatori di Antenna 3, anche oggi la nostra prima edizione. Ringrazio Alessandro Granziera e Marco Gagliazzo in regia, staremo insieme fino alle 14:30, tanti collegamenti con i nostri inviati, la cronaca, gli approfondimenti. Torneremo a parlare ovviamente della sentenza Consoli, la sentenza sul crack di Veneto Banca con la condanna a 4 anni di reclusione per l'ex amministratore delegato. Torneremo a parlare della tragedia in A28, domani sera a Conegliano la fiaccolata per Jessica e Sara. E allora a questo proposito vi do un aggiornamento di cronaca che riguarda purtroppo un'altra tragedia che è avvenuta in A4 questa mattina, non più in A28 ma in A4 in questo caso. È successo a Trieste, nel tratto tra Monfalcone Est e Duino in direzione Trieste, poco prima delle 9. Si tratta di un'auto contromano che ha percorso contromano un tratto del raccordo per Trieste, causando un incidente mortale. Dalle prime informazioni infatti della polizia stradale, quest'auto che era contromano ha percorso la carreggiata est appunto in contromano, scontrandosi poi con un altro veicolo che procedeva nella corsia di sorpasso, e quindi il conducente del veicolo che percorreva la strada in direzione giusta è morto perché l'auto ha preso subito fuoco. Quindi ovviamente c'è anche un problema di traffico in questo momento nella zona, una tragedia, un'altra purtroppo tragedia causata dalla imperizia, dalla disattenzione, in questo caso davvero da un atto assurdo come quello di percorrere un tratto di strada contromano. Ne parleremo più tardi e poi torneremo a parlare ovviamente della tragedia della 28, delle polemiche che ne sono seguite. Prima però un aggiornamento sulla situazione del Covid con il bollettino regionale che parla di una discesa che continua nei contagi in Veneto, 10.012 nuovi casi nelle ultime 24 ore, ancora alto il numero delle vittime, ieri 37, nettamente in discesa tutti gli indicatori sanitari. Gli attuali positivi sono 10.058 in meno rispetto al giorno precedente. Negli ospedali in Veneto scende l'occupazione dei letti sia in area medica che in terapia intensiva. Allora facciamo il focus come ogni settimana con il direttore generale dell'ULSS 2 Marca Trevigiana, Francesco Benazzi. Dottor Benazzi, buongiorno. Buongiorno a voi, buongiorno, buona giornata. Sì, la situazione, scusate che sono in piazza, la situazione è buona, devo dire, conferma quello che si vede a livello regionale. Anche noi abbiamo ormai una discesa di casi positivi, siamo 1.682 casi positivi su 100.000. Ricordo a tutti che nel periodo maggiore eravamo 3.760 su 100.000, quindi una discesa netta anche nell'area più colpita, che era l'area dell'Asolano. Anche qui abbiamo una discesa di casi positivi e devo dire abbiamo anche una riduzione abbastanza buona di ricoverati in ospedale. Siamo sotto la soglia di 280, quindi pazienti ricoverati. E per quanto riguarda le terapie intensive siamo intorno ai 19-20, quindi è un buon andamento che ci auguriamo continui ad essere così positivo, onde arrivare dopo il 15 febbraio a riaprire sostanzialmente le attività. Ecco, sul fronte decessi il bollettino regionale parla di un alto numero ancora ieri a livello regionale. Della Marca? Sì, anche nella Marca, guardi, noi abbiamo purtroppo decessi di persone non vaccinate, quindi che non hanno fatto nemmeno il primo ciclo vaccinale, e poi di altre persone che avevano fatto anche le 2 dosi, non le dose booster, ma che però erano affetti da pluripatologie, patologie importanti, quindi evidentemente il loro sistema immunitario non è stato in grado di ovviamente coprirsi in modo tale da evitare il tracollo legato alla polmonite bilaterale che provoca il Covid. E la fascia di età di questi decessi di non vaccinati è cambiata? C'è qualche novità da questo punto di vista? Sì, abbiamo persone 50-60 anni, quindi anche perché gli over 80, devo dire, sono coperti già con la dose booster oltre il 90%, per cui è chiaro che le persone non vaccinate vanno intorno ai 50-60 anni, che sono quelli con un numero maggiore e sono quelli purtroppo che vengono colpiti dal Covid-19. Lo diceva lei, insomma, questo traguardo di ancora 2 settimane per poter riaprire davvero, tornare un po' alla normalità, è un po' quello anche il senso dei discorsi e delle iniziative del governo. Però ecco, ci chiediamo, ormai siamo a ridosso davvero ai 2 anni dell'esplosione della pandemia anche qui da noi, era il 21 febbraio.
Mai come questa volta si dice, lo si disse anche l'anno scorso e poi la cosa fu smentita ovviamente dal ritorno dell'inverno, mai come questa volta però sembra davvero che sia la fine del tunnel. Secondo lei è così o è ancora troppo presto per dirlo? Beh, credo che sia un po' prematuro per dirlo, anche perché quelle volte che ci siamo detti che era finita, come vede il virus ha cambiato, è mutato, ha fatto le varianti e l'Omicron è l'ultima, ma credo non sarà l'ultima. Io credo comunque che oggi più che mai, grazie al vaccino e grazie al fatto che abbiamo utilizzato le mascherine e ci saranno anche nuovi farmaci che arriveranno tra poco, potremo vedere la fine di questa pandemia in modo più tranquillo. Perché? Perché avremo strumenti chiaramente per combatterla, ma soprattutto perché bene o male è dimostrato che alla fine abbiamo anche l'influenza, e l'influenza, come sappiamo benissimo, facciamo il vaccino ogni anno, le persone fragili lo devono fare. Credo che la strada sia quella che dovremmo fare, ovviamente soprattutto le persone fragili e i sanitari che sono in prima linea, magari in vaccino ogni anno per proteggersi dalle varianti, e alla fine le altre persone possono tranquillamente convivere come già fanno oggi con l'influenza. Guardiamo avanti, non è facile ovviamente, soprattutto a livello scientifico. Ci sarà un'estate nella quale molto probabilmente ci sarà questa libertà, come era successo però anche l'anno scorso, e poi arriverà l'inverno. Allora molti si chiedono, ma che accadrà? Si tornerà indietro? Si tornerà a dover fare i conti col virus, o forse questa volta sarà diverso? Guardi, io mi auguro proprio che questa volta sia diverso, perché lo voglio paragonare all'influenza, quindi di conseguenza noi consigliamo già oggi, perché continuo a ribadire, si moriva anche con l'influenza e si muore anche purtroppo con l'influenza, le persone fragili rischiano comunque anche con la sindrome influenzale. Quindi è chiaro che dovremmo essere sempre accorti, dovremmo chiaramente cercare, se le autorità sanitarie e quindi i virologi eccetera, l'EMA ci dirà che dobbiamo vaccinarci per proteggerci, soprattutto i fragili, lo dovremo fare, e spero che comunque andremo verso la normalizzazione. Anche per questo, secondo lei, le restrizioni, il Green Pass, la fine dell'emergenza, insomma, ha senso ancora mantenere questa struttura di restrizioni, oppure si deve andare verso un allentamento ormai progressivo, ma anche in modo veloce? Ma guardi, un allentamento sicuramente, ecco, perché andiamo anche verso una stagione, come lei giustamente ha detto, dove effettivamente c'è anche un rallentamento della circolazione del virus, quindi sicuramente sì. Poi le restrizioni, credo che gli esperti del CTS ci sapranno dire se le condizioni epidemiologiche sono tali per poter poi arrivare anche a liberarsi velocemente dalla mascherina e ritornare quasi a una vita normale. Parliamo di scuola e poi la lascio. Allora, ieri è stato pubblicato intorno alle 23 in Gazzetta Ufficiale il decreto legge che prevede tra l'altro anche le nuove regole per le quarantene in ambito scolastico. Magari poi le ricorderemo con tutte le novità, insomma, che abbiamo visto, ad esempio alle elementari ma anche all'asilo. Fino a 4 casi si resta in classe, dopo i 4 casi quindi si è allargata un po' la maglia, poi c'è la famosa distinzione vaccinati non vaccinati. Bene, l'ufficio scolastico a quanto sappiamo ha già dato indicazioni ai presidi che venga applicato da lunedì, quindi da lunedì dovrebbe scattare questa nuova normativa. Il SISP è pronto, cioè si parte lunedì, perché magari c'è qualcuno che dice che ci sia comunicazione tra il SISP e i presidi, che dopo non ci siano brutte sorprese lunedì. Si parte a lunedì ufficiale? Sì, guardi, i miei collaboratori si sono già sentiti con la professoressa Sardella, proprio addirittura in nottata, quando il decreto è uscito, alle ore 23, e poi hanno già applicato, abbiamo già fatto una videoconferenza tra di noi in mattinata, quindi il SISP è pronto, sicuramente le indicazioni alle scuole saranno date, per cui lunedì si può partire. Questa è una cosa positiva, perché dà la possibilità di evitare di fare tamponi quando effettivamente non servono più, di mantenere i ragazzi in classe e di chiaramente mettere in quarantena coloro che non sono vaccinati. Quindi credo che sia anche un segnale positivo per spingere un po' anche le famiglie a vaccinare i propri figli, perché vaccinarsi significa proteggersi. Ricordo a tutti che anche oggi come oggi, noi abbiamo 5 bambini minori ricoverati in pediatria con ovviamente Covid-19. Quindi
nessuno è immune, per cui credo sia fondamentale, ecco, spingere sempre di più sulla vaccinazione. Che, se possiamo dirlo, di che fascia d'età parliamo? Stiamo parlando di minori che dovrebbero vaccinarsi dai 6 anni fino ai 12. Benissimo, grazie allora, grazie al dottor Benazzi, grazie per queste indicazioni, anche per questa chiarezza anche sulle nuove norme che partono quindi ufficialmente da lunedì. Grazie e buon lavoro. Adesso torneremo tra poco a parlare di Covid anche nella pagina politica. C'è stata una manifestazione in Piazza dei Signori da parte di Fratelli d'Italia. Poi c'è un altro grande tema che ha occupato le cronache in queste ore, ce ne siamo occupati ieri, ovviamente la sentenza sul crack Veneto Banca. Allora rivediamo nel racconto di Christian Arboit come è andata ieri in tribunale. Visti gli articoli 533 e 535 del Codice di procedura penale, dichiara Consoli Vincenzo colpevole degli altri reati allo stesso scritti. È ritenuta la continuazione, riconosciute le circostanze attenuanti generiche di cui l'articolo 62 bis Codice penale, equivalenti alle contestate aggravanti, lo condanna alla pena di anni 4 di reclusione oltre al pagamento delle spese processuali. 4 anni di reclusione, 5 di interdizione dai pubblici uffici, una confisca del patrimonio personale fino a 221 milioni di euro, più una provvisionale per le parti civili, comprese Banca d'Italia e Consob. Sono circa le 16 quando il giudice di Treviso Umberto Donà pronuncia la sentenza che chiude il primo capitolo giudiziario relativo al crack di Veneto Banca. Sul banco degli imputati solo lui, Vincenzo Consoli, ex amministratore delegato dell'Istituto di Montebelluna, presente al mattino per le repliche, assente al pomeriggio al momento della pronuncia. Prescritto il reato di aggiotaggio, nel dicembre 2021 rimanevano in piedi le accuse di falso in prospetto e ostacolo alla vigilanza. Sullo sfondo 10 mesi di processo, 26 udienze, 150 testimoni, un super lavoro per procura e difesa, con la prima che aveva chiesto 6 anni di reclusione, la seconda invece la soluzione con formula piena, in mezzo le richieste delle parti civili per un ammontare di 100 milioni di euro. È una soddisfazione professionale, insomma, perché sostanzialmente il Tribunale ha avallato la nostra impostazione accusatoria in toto, perché a parte il reato di aggiotaggio che sapevamo essere prescritto, c'è stata la condanna per tutti gli altri reati. Restano da leggere le motivazioni e da capire i contorni della confisca. Ovviamente noi come pubblica accusa non avevamo chiesto questo provvedimento e dobbiamo capire, insomma, capiremo dalle motivazioni della sentenza come ha ragionato il Tribunale. Per la difesa intanto la strada tracciata è quella dell'appello, con la probabilità alta, forse già una certezza, che possa prescriversi nelle more del secondo grado anche il reato di falso in prospetto. Questa intanto la reazione dell'avvocato Costabile. La sanzione così bassa, entro i 4 anni, che assume, dicevo prima ai vostri colleghi, un significato particolarmente particolare, diciamo, per noi tecnici, perché è una sanzione che non comporta, diciamo, l'esecuzione di un certo tipo, potrebbe essere la soluzione di compromesso. Naturalmente non ci appaga, ecco. Sicuramente in appello riusciremo a ottenere qualche soddisfazione in più. Poi la voce delle parti civili e poi all'orizzonte l'apertura dell'altro procedimento, quello per associazione delinquere finalizzata alla truffa. Si parte il 12 febbraio, ma c'è la corsa contro il tempo per evitare la prescrizione. Mi tocca usare una frase fatta, ma giustizia c'è ed è stata fatta. Mi pare una sentenza assolutamente equilibrata, aderente ai dati processuali, ed è solo un primo passo, perché ci sono altre responsabilità e forse più gravi responsabilità ancora da accertare. Quello segnato in tribunale a Treviso è solo il primo passo di una vicenda giudiziaria ancora lunghissima. Inevitabile che tra le parti civili ci sia soddisfazione, ma anche tanta cautela, troppi ancora i nodi da sciogliere. Non è il crack di Veneto Banca, i 3 miliardi e 800 milioni di euro dispersi sono sicuramente riferibili a responsabilità del ragionier Consoli, ma non solo sue responsabilità. A me pare che lo spettro
sia molto più ampio. Non a caso si torna in aula già il 12 febbraio, in calendario c'è l'udienza preliminare del filone bis. L'accusa stavolta è quella di associazione a delinquere finalizzata alla truffa, oltre a Consoli, alla sbarra diversi funzionari dell'Istituto Montebellunese. Prossimo sarà un processo in cui infatti si contesta l'associazione a delinquere, un'associazione che evidentemente era da un lato tesa a compiere gli atti che in questo processo sono stati evidenziati, ma poi a cascata a colpire il singolo risparmiatore che poi era la carne viva di queste condotte delittuose. Quindi sì, quello sarà il processo dei risparmiatori specificamente, senza dubbio. Anche in questo procedimento occorrerà fare i salti mortali per evitare la prescrizione. Una spada di Damocle, dice il sostituto procuratore Massimo De Bortoli, che in quest'ultimo anno, oltre a portare avanti il processo Consoli, ha dovuto reggere la procura. È tutta una corsa contro il tempo. Il problema è che appunto qui abbiamo dei termini di prescrizione dei reati che sono quelli previsti anche per una truffa banale, cioè il termine di prescrizione per una truffa di uno che vende un telefonino magari taroccato ed è un fatto molto semplice e banale, è lo stesso termine della truffa appunto che riguarda la vendita delle azioni di Veneto Banca, che è una vicenda molto più complessa, che richiede indagini molto lunghe, però i tempi che vengono dati dalla legge sono gli stessi. Il nostro impegno non è finito. Allora, cosa si dice oggi? Qual è l'umore nella città di Veneto Banca, Montebelluna? E allora andiamo dal nostro Lucio Zanato. Buongiorno Lucio, proprio in piazza Montebelluna. Buongiorno Nicola, buongiorno ai nostri telespettatori. Come vedete mi trovo con il vice sindaco Claudio Borgia, ma soprattutto mi trovo con alle spalle il palazzo storico della Banca Popolare di Montebelluna, diventata poi Asolo Montebelluna e poi diventata Veneto Banca. Ecco, mi trovo qui perché siamo venuti a sentire il polso della situazione. Devo dire che la città ha accusato un po' in maniera minore, nessun entusiasmo, qualcuno anzi un po' indispettito nel tornare a parlare di questo termine, di questa storia. Il termine è Veneto Banca, la storia è quella della banca e la parola che non si deve a volte pronunciare è Vincenzo Consoli. Vice Sindaco Borgia, lei rappresenta la città perché il sindaco oggi non può essere qui, diremo anche perché, ma soprattutto questa città come ha accolto questa sentenza? Beh, innanzitutto sì, appunto il sindaco ci teneva ad esserci, ma purtroppo è a casa con il Covid. La città, come ha detto giustamente lei, non ha accolto né in maniera positiva né in maniera negativa, nel senso che vuole dimenticare una ferita che però è tuttora aperta per i tanti risparmiatori che sono stati truffati, e dirò di più, qui ogni montebellunese ha sicuramente almeno un parente coinvolto in questa truffa, nel senso che è stato truffato, quindi almeno un risparmiatore c'è in una famiglia di montebellunesi. Ecco, noi abbiamo sentito, Nicola, la cosa particolare è che poi alla fine tutti dicono in fondo siamo veneti, molti di noi hanno già voltato pagina, ci siamo piegati di nuovo a lavorare e a ricostruire ciò che qualcuno ci ha portato via, anche se in realtà, e tutti dicono, in quel banco di imputati non ci doveva stare solamente Vincenzo Consoli. Questo è in fondo il sentiment di questa città. Consoli non è l'unico responsabile. Consoli è uno dei responsabili, ma non è l'unico, come abbiamo appunto detto, per cui molto difficile da credere che ci sia stato solo un uomo solo al comando, per cui crediamo che debba essere estesa a più responsabili quanto successo. Poi per quanto riguarda il fatto di dimenticare, non bisogna mai dimenticare quanto successo, perché qui i nostri risparmiatori non hanno perso solo le risorse e i risparmi, hanno perso la dignità, purtroppo, anzi gliel'hanno tolta la dignità. Abbiamo perso, come si diceva prima, appunto importanti somme di denaro, ma come affetti, persone, perché ci sono persone che hanno fatto anche dei gesti estremi, come sappiamo. E riguardo al fatto che sì, siamo veneti, dobbiamo andare avanti, è ora però di finirla, perché
in altre realtà, in altri territori, in altre regioni la stessa situazione è stata gestita in modo completamente diverso. La banca in questione, per esempio Monte dei Paschi di Siena, è stata salvata, non ha avuto lo stesso trattamento Veneto Banca, la Popolare di Vicenza, e questo credo che sia scandaloso in uno Stato, l'Italia, che debba invece trattare tutti i cittadini allo stesso modo. In effetti una cosa particolare che, diciamo così, la tesi della difesa è che in realtà Vincenzo Consoli sia vittima di una macchinazione molto più grande, ovvero quella di Banca d'Italia, che ha cercato in tutte le maniere che Veneto Banca e Popolare di Vicenza, diciamo così, si fondessero, dove però Veneto Banca doveva portare tutti i suoi valori a Popolare di Vicenza, perché in realtà quella che doveva essere sostenuta è la Popolare di Vicenza. Voi avete avuto questa sensazione a Montebelluna, cioè quella di essere un po' degli agnelli sacrificali? Noi pensiamo che innanzitutto Consoli non è un agnello sacrificale, ma bensì è un responsabile, per cui diamo i nomi alle persone. Dopodiché sicuramente, anzi molti manager, molti banchieri di spicco ci hanno detto che probabilmente questa banca poteva essere salvata. Questo però nulla toglie a quanto successo e a quello che in modo truffaldino hanno fatto, per cui sì, sicuramente c'era una macchinazione, però tutti erano responsabili. Chi ha pagato sono i cittadini, sono i montebellunesi, è un intero territorio, perché non c'è solo Montebelluna, c'è tutto l'indotto, c'è tutto il territorio montebellunese. Tra l'altro, Nicola, nell'inchiesta che io ho realizzato e che vedremo questa sera nel corso del telegiornale, più di qualche persona, io sono andato a trovare soprattutto chi Veneto Banca l'ha vissuta, diciamo così, negli anni da imprenditore. Più di qualcuno mi ha detto: mio figlio, dopo quello che è successo con Veneto Banca, in particolare dopo aver perso anche i pochi risparmi che aveva accumulato da studente, ha deciso di andare a lavorare all'estero. Quindi vuol dire che il colpo di Veneto Banca è stato un colpo anche alla fiducia nella vostra comunità. È stato un colpo assolutamente alla fiducia, anche perché, come dicevamo, hanno tolto la dignità, no? È questo quello che è grave, oltre all'aspetto economico. Se pensiamo poi che dopo quanto successo è arrivata la pandemia e quindi tutta la città ha sofferto, perché parlavo proprio con il responsabile dei servizi sociali pochi giorni fa e mi diceva che nell'ultimo anno come amministrazione abbiamo speso 1 milione di euro per cercare di sostenere le famiglie, ovviamente non con risorse proprie, ma con risorse anche proprie, ma anche statali. Per cui ecco, il bobbuone è scoppiato e al danno la beffa, perché oltre a Veneto Banca poi è arrivata la pandemia, quindi siamo andati tutti in sofferenza. Beh, in questo momento comunque Montebelluna, che è un polo produttivo, è forse anzi è il centro di una produzione, il cuore del nord-est, uno dei punti di riferimento di questo nord-est produttivo che non si ferma mai, che si reinventa. Basta vedere dopo quello che è successo con l'industria, ci siamo reinventati con il Prosecco. Però insomma ci sono anche momenti di ricrescita, non è che poi siamo qui e siamo, diciamo, un territorio depresso e sottosviluppato. No, assolutamente, probabilmente in altri territori ci sarebbe stata la sfiducia, invece vede a Montebelluna, ma in Veneto soprattutto, la gente non si ferma mai. L'immagine che ho del Veneto è i calli sulle mani, il fatto di volersi sempre rimoccare le maniche, cercare di darsi da fare, lavorare e superare gli ostacoli. Non siamo un popolo che aspetta, come dire, che qualcuno ci venga ad aiutare, ma ci diamo da fare e questo ne è il risultato. Montebelluna oggi sì è in difficoltà, alcune famiglie le abbiamo sostenuto per tutta una serie di motivi, ma se fosse successo da altre parti sicuramente la società e il territorio avrebbero fatto fatica a ripartire. Invece qua siamo ripartiti, c'è una nuova, come dire, potenza di fuoco, nel senso che ci sono tanti giovani invece che vogliono rimanere, abbiamo aziende importanti del territorio che danno da lavorare e soprattutto hanno bilanci in ordine e fanno dei risultati straordinari. Ecco, noi cerchiamo di vedere sempre il bicchiere mezzo pieno e quindi cercare di vedere tutto in un lato positivo, però insomma la ferita
è aperta e non si rimargina. Nicola, tra le altre cose, sempre nel corso dell'inchiesta, molti hanno detto 4 anni, troppo pochi, e adesso molti stanno guardando anche al processo per truffa, che poi è anche più tecnico, insomma, quello che poi potrebbe portare più soldini. Voi come comune, come amministrazione comunale, avete intenzione di costituirvi parte civile nel processo per truffa di febbraio, sempre che la prescrizione non lo faccia decadere? Beh, noi ci stiamo pensando, infatti appunto gli uffici competenti del Comune stanno cercando di fare tutte le ricerche e soprattutto le motivazioni del caso. Certo è che come amministrazione non vogliamo togliere né visibilità né tantomeno le risorse, soprattutto il risarcimento a chi invece ha subito più di tutto, quindi i soci. Ecco, comunque voi siete attenti e se occorre vi costituirete parte civile, insomma. Lo stiamo valutando, dopodiché per quanto riguarda invece i 4 anni che sono stati inflitti, come sapete, come dire, sono uno che non le manda certo a dire, e come succede spesso in Italia gli anni sono sempre troppo pochi per chi, come dire, ha sbagliato, ma non solo ha sbagliato in modo truffaldino, come dicevamo prima, per cui sicuramente ci aspettavamo tutti un risultato migliore, cioè una sentenza più pesante. migliore, più pesante. Nicola, se hai domande da studio, No, io ti ringrazio, poi ecco, volevo fare riferimento proprio a questa valutazione della costituzione di parte civile, poi veramente è una valutazione ovviamente tecnica, poi i tempi, che si vedrà anche dai tempi, però avrebbe un significato proprio per quello che ha detto il vice sindaco, per l'impatto che ha avuto questa vicenda sulla città, il danno alla città c'è stato, quindi avrebbe anche un senso da questo punto di vista. Sì, assolutamente, quindi per quello abbiamo detto che stiamo facendo tutte le valutazioni. Certo è che non vogliamo togliere, come dicevo appunto prima, quota parte del risarcimento ai soci, che sono invece le vere vittime di questa vicenda. Certo è da dire che speriamo che la prescrizione non abbia la meglio, perché purtroppo tante volte in questo paese processi come questi faticano ad arrivare alla fine proprio per via della prescrizione. Se mi permette ancora un minuto, certo. Volevo fare una domanda di tipo economico. Allora, qui adesso abbiamo scritta Intesa San Paolo. Siamo passati da una banca di territorio a una banca nazionale, per non dire internazionale, il primo gruppo italiano, voglio dire. Dopo viene Unicredit, prima addirittura Intesa San Paolo. Qual è il rapporto di una banca che ha preso il territorio, l'ha portato con sé e aveva promesso di rimanere comunque nel territorio con le caratteristiche di una banca di territorio? Voi dall'amministrazione, voi ce li avete proprio, siete vicini di casa, diciamo così. Come vedete, la gente ha ritrovato quei servizi, quell'attenzione di Veneto Banca, di una banca del territorio, da parte di un'azienda così grande, così ampia? Beh, sicuramente abbiamo con Banca Intesa un rapporto di cortesia. C'è anche da dire che una banca di territorio manca, cioè la differenza si sente ovviamente. Certo è vero che i correntisti hanno trovato una nuova banca, la situazione comunque in città sotto questo punto di vista, il fatto che sia arrivata una banca importante è stata apprezzata. Certo è che invece, e ritorno sempre sul tema, coloro i quali hanno perso tutto e hanno perso tutto quello che avevano non possono essere soddisfatti di questa scelta. Soprattutto se Banca Intesa ha comprato Veneto Banca per €1. Assolutamente, ma va ricordato. Certo, queste poi ovviamente sono trattative che non competono purtroppo all'amministrazione. Certo, chi doveva controllare non ha controllato, perché ce lo dobbiamo dire, quindi tutti si devono assumere le proprie responsabilità. Speriamo che in futuro si possa incominciare a pensare di non fondere le banche di investimento con le banche di risparmio, per cui sarebbe utile una nuova riforma su questo, cercare di scindere. Probabilmente è troppo presto o forse è passato, come dire, troppo tempo e quindi il futuro è andato avanti e queste scelte si potevano fare in un momento diverso. Le banche di territorio hanno un impatto diverso.
questo non significa che comunque sia la cittadinanza non abbia comunque sia apprezzato il fatto che sia venuta una banca importante, che i correntisti abbiano avuto la possibilità di continuare, insomma, ad soprattutto le aziende, perché poi si tratta di avere investimenti, di avere, diciamo così, solvibilità, di avere anche credito in aziende molto grandi. Va ricordato a chi magari conosce meno il mondo della finanza: se tu hai una banca del territorio hai velocità nel poter ottenere dei finanziamenti, gente che ti viene a vedere, viene a verificare il progetto che stai portando avanti, cosa che invece su banche molto grandi diventa giocoforza molto più, diciamo così, lungo in termini di tempi e soprattutto di approvazioni. Nicola, se hai delle domande? No, grazie, ti ringrazio, grazie anche al vice sindaco di Montebelluna Claudio Borgia, grazie davvero. Grazie a tutti. Vorrei ricordare che Montebelluna è stata colpita al cuore, ma non si è arresa e non molla mai. Benissimo, grazie, questo è l'importante, grazie davvero. Allora, la pubblicità e poi ritorniamo in diretta. La guerra dei poveri è l'ultima miccia innescata dal governo. Una guerra dei poveri per spartirsi 300 milioni di euro tra 8.000 comuni italiani. Ma andiamo con ordine. Fondo di rigenerazione urbana. Ci sono 8 miliardi e mezzo fino al 2034, di cui 4 miliardi e 600 milioni già a bando tra il 2021 e il 2026. Ma non per tutti. Il 93,5% di questo tesoro è riservato ai comuni con più di 15.000 abitanti, che in Veneto sono appena il 10%. Resta escluso il 90% dei paesi. Per la loro rigenerazione urbana ci sono le briciole, 300 milioni di euro, che però saranno a disposizione anche dei comuni più grandi. Con questo fondo da 300 milioni di euro per la rigenerazione urbana si finanzieranno progetti con un tetto massimo di 5 milioni cada uno. Da un breve calcolo vuol dire che 300 milioni andranno a finanziare non più di 60 progetti circa. Se teniamo conto che in Italia abbiamo 8.000 comuni, di cui 7.200 con popolazione inferiore ai 15.000 abitanti, entrare in una graduatoria tra i primi 60 sarà come vincere il biglietto della lotteria. Insomma, i piccoli comuni dovranno fare a gomitate per riuscire a entrare nel ristrettissimo club dei 300 milioni di euro ed essendo esclusi in partenza dai 4,3 miliardi stanziati per le città più grandi, non hanno molta scelta, devono stare al gioco e tra l'altro le regole li obbligano ad aggregarsi. Una particolarità di questo bando è che i piccoli comuni devono aggregarsi per creare una popolazione complessiva superiore a 15.000 abitanti. Noi Grisignano ci siamo già mossi assieme con i comuni di Montegalda, Montegaldella, Camisano Vicentino e Grumo de Abadesse per portare avanti i nostri progetti di rigenerazione urbana. Stefano Lain, sindaco di Grisignano, componente della Consulta ANCI e dell'ufficio di presidenza del Consiglio delle Autonomie Locali della Regione Veneto, è in prima linea in questa battaglia per la giustizia e l'equità. Anche i piccoli paesi, infatti, hanno progetti eccellenti di rigenerazione urbana. Per quanto riguarda Grisignano, voi vedete alle mie spalle una grande area dove la nostra intenzione è portare avanti un parco pubblico che abbia una valenza di aggregazione e culturale in considerazione del fatto che è adiacente alla nostra biblioteca civica. Insomma, c'è una stortura da raddrizzare. Per questo i sindaci lanciano un appello e chiedono aiuto ai parlamentari veneti. Abbiamo già interessato i nostri parlamentari veneti perché facciano squadra con noi verso il governo, perché l'appello che noi facciamo è che la rigenerazione urbana è di tutti. La polemica su dei piccoli comuni, c'è un altro appello invece che riguarda da tempo ormai i lavori alla Galleria del Comelico. Luca De Carlo, il senatore Luca De Carlo, chiamato in causa dai sindaci della zona e dal comitato, esorta tutte le istituzioni a unirsi per chiedere lavori notturni e strade alternative perché, dice, c'è a rischio crollo l'economia. Se la galleria non è in pericolo di crollo, secondo quanto dice Anna stessa, non è giustificato il fatto che si debba chiudere per 2 anni per fare una messa in sicurezza.
Basta prendere in giro il Comelico e i suoi abitanti. Il senatore Luca De Carlo interviene duramente sui lavori alla Galleria del Comelico. 745 giorni il timing ipotizzato da ANAS per eseguire l'intervento al manufatto, che è sbocco turistico ed economico fondamentale per le terre alte. Chiamato in causa dai sindaci del territorio e del comitato locale, De Carlo si appella a tutte le istituzioni affinché, unite, chiedano lavori notturni e strada alternativa. Mettiamola in sicurezza. Chiudiamola di notte, facciamo i lavori dove è possibile senza chiuderla, dopodiché studiamo una viabilità alternativa che consenta pure magari di chiuderla, ma credo che il costo-benefici in questa fase sia assolutamente sproporzionato. Non si può lasciare certo un'area già penalizzata dallo spopolamento, che già rientra appunto nelle aree interne, che ha patito 2 anni di pandemia, e adesso assestargli il colpo di grazia. Il senatore ha già pronto il suo piano d'azione. Lunedì prossimo porterà alla Giunta dell'Unione Montana Centro Cadore un ordine del giorno sulla questione. I consiglieri di Fratelli d'Italia presenteranno una mozione in Consiglio regionale. Infine De Carlo, con i colleghi di Fratelli d'Italia presenti nelle commissioni competenti, si attiverà con ANAS per arrivare al più presto a una soluzione definitiva. Io non vorrei che questa fosse letta come la battaglia di 4 o 5 comuni del Comelico. Io credo che qua sia la battaglia di tutta la parte, sicuramente di tutta la parte nord della provincia, ma anche una battaglia di principio rispetto alla considerazione che le comunità locali devono cominciare ad avere. Un colpo di grazia intollerabile per un'area che combatte da sempre contro lo spopolamento. Già il Comelico è fortemente penalizzato per il fatto che assiste ormai inerme a una situazione, quella del collegamento sciistico di Padola, che non trova sbocco e dove la politica ha preso in giro, rovesciando la colpa prima ad un partito poi ad un altro, ma i risultati non si sono visti. Allora noi come possiamo pretendere che la gente abbia fiducia nelle istituzioni se poi siamo i primi a fare un disastro? E poi c'è la voce di chi nella zona del Comelico ci abita, sentiamoli. Che effetti crede che avrà questo sul paese di Santo Stefano? Il paese sarà destinato a far chiudere tutto qua, negozi e tutto, perché non abbiamo niente. E se ci tirano via anche la galleria, finita. Se una persona sta male, di notte o comunque dove si va? D'estate è un discorso, ma l'inverno? Io vorrei far provare ad alcuni che vivono Venezia, Roma, mettili dove vuoi, anche in Val Belluna, qui d'inverno se fa una nevicata eccezionale come l'anno scorso, cioè siamo tagliati fuori, ragazzi. Come si sente riguardo a questa imminente chiusura della galleria e quali crede che saranno le conseguenze per il paese di Santo Stefano? È naturalmente male, molto grave, anche per il fatto che siamo una zona di passaggio, non abbiamo le stagioni vere e proprie, sì un po' più d'estate che d'inverno naturalmente a Santo Stefano, però viviamo sul passaggio, quindi per noi sarà molto grave, molto grave. Si devono mettere al tavolo e la politica deve trovare una soluzione per comunque degli abitanti che vivono in montagna, resistono, fanno resilienza, chiamiamolo con le parole nuove, però stanno qua e fanno vivere il territorio. Chiaramente per la gente, molta gente nella nostra, che lavora fuori dalla galleria, così saranno disagi non da poco. Bisognerebbe evitare soprattutto il giro forzato per il passo Sant'Antonio, perché è incredibile. Molto sarà la difficoltà per il traffico pesante, ma ripeto, bisogna valutare molto attentamente la effettiva pericolosità rispetto a quello che sarà necessario fare. Per lei che ha un'attività e quindi immagino punti anche e che punta anche molto sul turismo, immagino, che cosa prova? È una grande amarezza, delusione, amarezza, tanta, perché appunto poi essendo anche soldi pubblici sprecati in tutti questi anni che potevano andare a buon fine e aver risolto il problema prima, adesso è proprio, non vedo una buona via d'uscita. C'è un aggiornamento di cronaca sull'incidente, grave incidente che c'è stato in A4 stamattina a Trieste. Questa è una foto tratta dal sito del Gazzettino, vedete l'auto andata a fuoco perché la vittima, stando a quanto si dice nel sito del Gazzettino, sarebbe trevigiana, una persona di trevigiana di Roncade che era al volante del veicolo che è stato colpito di fatto dall'altra vettura che procedeva contromano. Dunque una tragedia
tragedia terribile che è avvenuta, lo ricordo, tra Moncafalcone Est e Duino in direzione Trieste poco prima delle 9. Dinamica ancora tutta da ricostruire, ma stando alle prime informazioni, quest'auto ha percorso la carreggiata est in direzione Trieste contromano, scontrandosi poi con l'auto sulla quale viaggiava purtroppo la vittima trevigiana, auto che poi ha preso fuoco, non lasciando scampo dunque all'automobilista. Dunque un'altra tragedia, questa volta in A4, che ricorda purtroppo, per una dinamica davvero di follia, come andare contromano in autostrada, ricorda quanto invece è accaduto in A28, il 61enne imprenditore bulgaro di Pordenone che, ubriaco al volante, ha impattato contro il veicolo sul quale viaggiavano Sara e Jessica, e dunque la morte delle due giovani, la decisione del GIP degli arresti domiciliari, la rabbia delle famiglie. Domani alle 18 a Conegliano la fiaccolata. Risentiamo l'appello direttamente al capo dello Stato, del papà di Jessica. Questo messaggio vorrei che arrivasse al Presidente della Repubblica, che dedicasse un minuto del suo tempo a leggere questa notizia, chiamiamola notizia, ma tragedia, e far riflettere, e per riuscire a cambiare le leggi. So che è difficile, so che è impossibile, però bisogna provarci. Un minuto è questo che chiede Alain Fragasso al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Pochi istanti per fare giustizia e per provare a correggere i titoli di coda di una storia tragica, il cui finale non si può più riscrivere. Non torneranno tra le braccia dei loro cari Jessica Fragasso e Sara Rizzotto, le due cugine morte nello schianto in A28, travolte dal SUV di Dimitre Traikov, scappato dal luogo dell'incidente, trovato dagli agenti di polizia nella sua casa di Pordenone. Casa dove da ieri l'imprenditore 61enne è tornato a scontare gli arresti domiciliari con obbligo di indossare il braccialetto elettronico, una decisione che non trova pace nelle famiglie delle vittime. Una cosa così non doveva passare liscia, questo non doveva uscire il giorno dopo, doveva essere tenuto dentro. Qui non ci sono leggi che purtroppo per chi ammazza è sempre libero, e cosa, gli va sempre bene. Io voglio giustizia, solo giustizia, chiedo che questo venga messo dentro per sempre, nient'altro. Mia figlia non posso riaverla indietro, neanche mia nipote. Sono arrabbiato, sì, tanto arrabbiato. Veramente, mi ha distrutto la vita di tante persone, di tante famiglie. E oggi alle 14 il riconoscimento delle salme da parte delle famiglie all'ospedale di Udine, dove sono ancora ricoverate in condizioni gravi le due figlie di Sara Rizzotto, salve per miracolo. Bambine, una di 2 anni e mezzo e l'altra di 4 mesi, a cui da questa mattina è stata dedicata una raccolta fondi, segno di una comunità toccata nel profondo, che nei prossimi giorni si ritroverà a ricordare le 2 ragazze scomparse con una fiaccolata nel centro di Conegliano, e non solo. Penso che nei prossimi giorni ragioneremo per istituire magari una giornata che ricordi queste ragazze, magari dando un premio o qualcosa agli studenti meritevoli. Cercheremo di ricordare, perché non bisogna solo ricordare nel momento della disgrazia, ma ricordare che nei prossimi anni la figura di 2 ragazze che avevano una vita davanti, e purtroppo questa è stata cancellata in un giorno tragico. Intanto Alain attende una risposta dal Presidente della Repubblica. Si può dedicare un minuto, non pretendo tutto il gioco, non pretendo niente, un minuto, e faccia riflettere e di che qua bisogna fare qualcosa. Io ho il cuore infranto, mia moglie ha il cuore infranto, siamo tutti distrutti, mio cognato, tutti. Allora torniamo a Conegliano, il nostro Christian Alboit insieme a Renato Capoia, è proprio davanti alla casa che abbiamo visto con lo striscione in attesa della fiaccolata di domani, e nel frattempo si è aggiunta anche la notizia di questa tragedia avvenuta questa mattina con una vittima trevigiana, la vittima di un incidente causato da una persona che è andata contromano, ha percorso contromano l'autostrada. Christian.
Sì, buongiorno Nicola, buongiorno a te e a tutti i telespettatori di Antenna 3. Mi trovo qui davanti alla casa di Alain Fragasso. Mi trovo qui con il sindaco Fabio Chiesa, che ha appena incontrato i nonni, e Romina Ceccato, che conoscete tutti, è la mamma di Riccardo Laugeni, uno dei 4 ragazzi rimasti coinvolti nel luglio del 2019 nella tragedia sulla Jesolana, tragedia causata, lo ricordiamo, da un pirata della strada anche in quella occasione. Oggi Romina è qui perché ieri ha contattato il papà l'ha contattata, e lei oggi è qui per portare più di un gesto concreto di solidarietà. Certamente, sono stata chiamata dal papà e mi ha chiesto di poter condividere, di poter abbracciare il dolore che sta provando questa mamma, perché io l'ho provato prima e so che cosa sta provando e so che cosa ha dentro. Dentro ha il vuoto completo, perché non abbiamo più niente, ci è stato strappato una parte di noi stessi, e quindi io sono qua appunto per dimostrare la mia solidarietà, ma per fare in modo di combattere, di unire ancora di più le forze, perché la giustizia sia messa in pratica, ma quella giusta, non quella sbagliata. Quindi non la giustizia che si è vista questa settimana, lei dice, quindi con la pronuncia del GIP di Pordenone, che ha affidato l'imprenditore sessantenne agli arresti domiciliari e non lo ha tenuto in carcere. Assolutamente, questa non è giustizia, perché io guardo e mi sono un attimo messa sui panni di nuovo di mamma, di quello che è successo a mio figlio. Come si può ammazzare una persona e dopodiché metterla a casa agli arresti domiciliari? Allora facciamo una cosa di questo genere, cari giudici: prima di prendere certe decisioni andate a casa di queste famiglie, venite a casa nostra che questi assassini hanno, scusate il termine, strappato i nostri figli, ma diteglielo guardandoli negli occhi quanta sofferenza noi abbiamo dentro. Questo. Ecco, Sindaco, lei ha incontrato i nonni di Jessica questa mattina, come li ha trovati? Li ho incontrati, ma soprattutto ieri ho incontrato entrambe le famiglie. Devo dire che, come diceva giustamente, hanno ammazzato 2 ragazze, hanno lasciato orfane 2 bambine e hanno distrutto 2 famiglie. Penso che questo sia il ragionamento sul quale dobbiamo basarci. Io non dico che i giudici potrebbero anche aver applicato la legge, ma domani saremo in un corteo proprio per dire questo. Se hanno applicato la legge, questa legge va cambiata. Non è possibile che le persone siano fuori dopo aver compiuto quello che hanno compiuto, perché è un atto che è incommentabile. Sappiamo anche che il tachimetro è fermo su 200 all'ora, cioè non esiste che una persona che ha abusato di alcol e guida a quella velocità e sa di avere un'arma in mano, perché quando guidi una vettura a quella velocità là e un'arma in mano, hai ucciso 2 persone, penso proprio che non esista. Situazione peggiore, che oltre a vivere il dramma di cui si parlava precedentemente, ti ritrovi anche il giorno dopo sui giornali il fatto che quest'uomo sia agli arresti domiciliari. È un'ulteriore tegola che cade su una famiglia distrutta. Una vera e propria beffa. Senta, Sindaco, diamo alcuni dettagli. La fiaccolata partirà, se non sbaglio, domani sera alle 18 da via 20 settembre, poi come si articolerà il percorso? Vogliamo essere nel luogo simbolo della città, per cui ringrazio le ragazze e le amiche di Jessica e Sara che hanno proposto di fare questa fiaccolata proprio per sensibilizzare in questa direzione. Faremo il breve tragitto di via 20 settembre fino alla piazza principale, che è piazza Cima, e lì ci sarà il corteo silenzioso, perché penso che oggi sia il momento del cordoglio. Poi ci sarà anche il momento per ricordare, e faremo qualcosa per ricordare in maniera viva le ragazze. Potrebbe essere una borsa di studio per i ragazzi che lo meritano, ma dobbiamo mantenere vivo il ricordo, come diceva Romina prima. Non c'è solo il momento attuale, ma bisogna che la sensibilizzazione avvenga sempre, non solo nel momento di maggior dramma. Temi della sicurezza stradale, quindi se ne parla tanto, ma forse è il caso di fare di più, insomma, di fare ulteriori sforzi in questa direzione. Ma guardi, gli sforzi che si stanno facendo grazie anche alle associazioni sono davvero tanti. Il problema è che ci vuole anche la certezza della pena, cioè noi possiamo educare come stiamo educando le giovani generazioni, che cresceranno con una sensibilità anche superiore alla nostra, però poi ci vuole anche la certezza della pena per chi poi non vuole rispettare le regole. Uno che si comporta come si è comportato questo imprenditore su una strada dove non puoi viaggiare a quella velocità non sta rispettando deliberatamente le regole.
Ecco, Nicola, tra l'altro siamo in attesa dei genitori di Jessica. Attualmente in questi minuti sono all'agenzia di pompe funebri per ovviamente organizzare le esequie delle ragazze. Come sai, i funerali saranno in forma congiunta. Senta Romina, che cosa dirà? Ovviamente poi non entriamo nel dettaglio e sarà un momento assolutamente privato. Che cosa dirà alla mamma di Jessica? Non ci sono parole, perché non puoi dire niente. L'unica cosa che io dico è che dobbiamo noi genitori, noi vittime, perché anche noi siamo delle vittime che siamo rimaste qui, siccome queste, come diceva appunto il sindaco, devono essere messe in norma le giuste leggi, perché questi messaggi che ultimamente stiamo mandando sono dei messaggi negativi, cioè tu puoi fare tutto sulla strada con l'arma che hai in mano, tanto dopo vieni messo a casa. Quello che posso dire solo a questa mamma, a questo papà, la prima cosa è la mia solidarietà, la mia vicinanza e l'unirsi per combattere a rispettare questo. E l'altra cosa è che dobbiamo sopravvivere, perché le nostre vittime che non ci sono più non possono farsi giustizia, ma dobbiamo fare noi giustizia per loro, e che la giustizia sia quella giusta. Grazie Chris. Grazie, ed è Cristian. un'arma anche quella che questa mattina ha travolto di fatto il trevigiano certo. in Friuli Venezia Giulia. Ma direi di sì, sono purtroppo un'escalation continua di fatti che non vorremmo mai vivere, ma ha detto giustamente prima la signora Romina, è anche il momento di stare vicino alle famiglie, al loro cordoglio, e dobbiamo continuare come stanno continuando loro, e li ringrazio, con queste associazioni, una battaglia continua di legalità che in questo paese deve assolutamente tornare a galla. È arrivato anche il papà di Jessica, si stava avvicinando. Signor Fragasso, buongiorno. Ecco. Signor Fragasso, buongiorno, siamo in diretta su Antenna 3. Come va oggi? Guarda, siamo appena stati alle pompe funebri per fare l'epigrafe, le foto, e cosa vi devo dire? Dura, è dura perché non riusciamo ancora a capacitarsi cosa è successo. Bisogna metabolizzare e cercare di essere il più concentrati possibili. Tutto qua. State vivendo, immagino, come in una bolla in questi giorni. Esatto, la bolla sinceramente è brutto da dire, ma non vedo l'ora un po' che esploda, e dopo stiamo un po' provare a vivere insieme a tutti i nostri parenti più stretti. Ecco, domani sera la comunità di Conegliano si stringerà attorno alla vostra famiglia. Ci sarà una fiaccolata organizzata dalle amiche di mia figlia Jessica, e la partenza sarà alle ore 18 da via 20 settembre. E niente, io spero che tanta gente venga per solidarietà, ma lo so che ci sarà tanta gente, perché c'ho tutti che volevano bene sia a mia figlia e a mia nipote, e anche a me e alla mia famiglia. E adesso c'è anche il papà di Sara. Buongiorno. Ecco, siamo rigorosamente in diretta qui su Antenna 3. Chiedo anche a lei, immagino che in questi giorni sia come vivere in una bolla. Un incubo. Sto vivendo un incubo, mi hanno tolto la figlia e la nipote, rovinate tante famiglie purtroppo. Come stanno le bambine? Le bambine stanno meglio, per fortuna, si stanno riprendendo, sono forti, perché è la mamma che li aiuta del cielo. Però è giusto che questo la paghi, non è giusta una sentenza così. Non può sempre andare così l'Italia per queste cose. Poi trovano il posto da mettere via quelli che non fanno niente, purtroppo, e per questi dopo 2 giorni sono fuori liberi. Io chiedo solo giustizia, che venga fatta giustizia veramente, e siamo stufi, perché anche troppe, non solo la mia famiglia, anche a moltissime altre famiglie è successa questa storia, o altre storie più o meno uguali, e sono liberi fuori in giro. Non è una cosa giusta così. Qua deve cambiare la legge, cioè c'è la legge e non la fanno rispettare, è una cosa impressionante. Senta, ha rovinato tutti. Adesso sono rimaste 2 bambine piccole e sua mamma che gli voleva un mondo di bene non c'è più. Era meglio che morissi io piuttosto di toccare due angeli così.
Questa mattina siete stati alle pompe funebri, avete organizzato il funerale, sarà... Sì, sarà la prossima settimana perché hanno dato il nulla osta e quindi almeno un po' di sollievo anche per loro perché sono rimaste anche là troppi giorni, per niente. E in più mia nipote voleva donare anche gli organi e anche mia figlia, avevo deciso io per lei, però per via di questa cosa che sono state là ferme tanto tempo non è più possibile farlo, quindi un'altra botta ulteriore. Quindi non è possibile compiere più questo gesto di generosità. Sì, perché almeno mi sarebbe piaciuto vedere gli occhi di mia figlia o qualcosa, o di mia nipote su qualche altra persona, aiutarli a farli rivivere. Purtroppo neanche quello. Non ce n'è una che vada dritta qua, non ce n'è una. Però ecco, almeno l'abbraccio della comunità, domani sera ci sarà questa fiaccolata, sente la vicinanza. Sì, sento la vicinanza. Abbiamo bisogno di tanto aiuto, di supporto della gente perché qua se no ci ammazziamo tutti. E io mi sarei già ammazzato e che voglio andare avanti solo per le bambine, per le figlie di mia figlia. E allora lei ci dice adesso stanno un po' meglio. Sì, stanno meglio, guardi, stanno meglio. La bambina, quella più grande, è stata operata ai 2 femori. C'ha un po' di dolori ovviamente, fa un po' fatica a fare la cacca perché è in una posizione strana, però sta meglio. Prende le medicine solo la sua papà, i dottori ha paura perché è stata ovviamente, ha preso un grande flash. Senta, hanno già chiesto della mamma. La mamma non esiste. La mamma è mia mamma, la mamma della Sara, perché la sua madre l'ha abbandonata quando aveva 2 anni e da là non si è più fatta vedere e oltretutto l'ha anche rovinata perché è riuscita a metterla in debiti col suo nome. Sì, adesso non entriamo nel dettaglio, diciamo. Comunque che... non è stata la madre, gli è solo bastata metterla al mondo e basta. È vero, ormai glielo chiedo, che voi avete chiesto alla mamma di Sara di non partecipare alle... Certo, che non succeda qualcos'altro, è meglio che non si faccia neanche vedere là, perché non è giusto. L'ha solo presa in giro mia figlia. È stato lei, Siamo in contatto con chiamiamo la mamma della Sara e niente, gli ho chiesto solamente di non venire al giorno del funerale perché già sarà uno strazio e non vorrei che magari succedesse ancora peggio, come magari ci può sentire male i nonni e allora in teoria mi ha detto che mi ha assicurato che non ci sarà e quindi spero che almeno questo, comunque sì, speriamo che vada tra virgolette tutto liscio perché non è che sia proprio una bella giornata, comunque almeno che sia una giornata per ricordare la Jessica e la Sara come si meritano. Ecco, allora grazie signora Elena e grazie al sindaco Fabio Chiesso. Ovviamente noi ci vediamo domani, ci sarà questa fiaccolata, ci sarà questo momento, probabilmente ci saranno tante persone che porteranno la loro solidarietà. Grazie a Romina Ceccato, vi siete presentati proprio in questo momento. Adesso lei incontrerà la mamma di Jessica e insomma vi direte quello che sarà giusto dire tra mamme che hanno subito un così grande dolore. Ecco, Romina, si sente di dire un'ultima cosa? No, l'unica cosa che io dico è sono orgogliosa di essere qui accanto a queste 2 famiglie, sono orgogliosa che si sono aggregati e ringrazio il sindaco che ha messo la sua totale disponibilità e spero che contatti anche i nostri sindaci, quelli di Jesolo, di Musile, di San Donà, che anche loro stanno combattendo. L'unione fa la forza. Se vogliamo abbattere questo muro dobbiamo unire le nostre forze. Ecco, diciamo questo, è giusto dirlo, in questi momenti è basilare, fondamentale metterci anche la faccia. Certo, assolutamente, devo dire che anche il funerale sarà un momento di grande commozione, ma come si diceva cerchiamo di mantenere l'ordine. Noi chiuderemo la strada di fronte a Piazzale San Martino dove si svolgeranno i funerali, speriamo che ci sia tanta gente ma nel rispetto soprattutto del grande dolore, per cui io ringrazio i genitori perché anche domani si diceva un corteo ma tanto silenzio, perché certe volte il silenzio fa più rumore di tante parole. Ecco, diciamo che queste morti non hanno mai senso, Romina e lei ce lo dice sempre, no? Però lanciare un messaggio forse è fondamentale perché
non si ripetano più o comunque si possa limitare un fenomeno che... Tu lo sai molto bene, io vengo, partecipo e dico una cosa sola. Noi senza voi istituzioni per primi che ci unite, ci date la forza, non possiamo andare da nessuna parte. Io non mi fermerò come associazione Alba e ringrazio anche loro che adesso si sono aggregati. Il muro va abbattuto. Il sindaco ha dimostrato come il sindaco di San Donà, di Musile di Piave, di Jesolo, l'Unione. Andiamo avanti, perché per noi rimarremo sempre vittime, sempre vittime. I nostri figli sono dentro al freddo e gli altri? Gli altri a casa. A casa. A casa non va bene così. Non c'è giustizia qui. Mettono le leggi e poi non le fanno rispettare. Una cosa impressionante. Dice vuole farle rispettare. Ma io le faccio rispettare e Cristian lo sa molto bene che non mi fermo, vero? E poi dicono quando vai in tribunale la legge è uguale per tutti, c'è scritto. Dovrebbero aggiungere qualcosa sotto, perché manca una frase là. Allora io vi ringrazio, vi lascio al vostro colloquio, grazie davvero. Grazie Sindaco, come vedi Nicola, i risvolti sono sempre tanti, l'importante è far partire questo messaggio per una forte sensibilizzazione per la sicurezza stradale, proprio perché queste morti possano avere un senso, anche se un senso in questi momenti si fa fatica veramente a trovare. Ti restituisco la linea. Grazie a Cristian Alboit e ai tuoi ospiti, anche a Renato Capoia per la parte tecnica del collegamento. Noi andiamo velocissimamente dal nostro Guido Barbato. Il collegamento con Cristian è andato lungo, ma ovviamente era necessario. Guido Barbato, cambiamo argomento, siamo sulla politica e oggi c'è stato anche il giorno del press mob stamattina del candidato sindaco Francesco Peghin, con un inghippo, diciamo. Ci spieghi qual è stato questo fuori programma, Guido? Buongiorno a tutti, ciao Nicola. Insomma, in non pochi anni di esperienza in questo settore non abbiamo mai assistito a una cosa così rocambolesca come è stata questa presentazione del candidato del centrodestra, e anche se lui si presenta al momento come candidato civico, Francesco Peghin. Era organizzata in un bar dalle parti del cavalcavia della stazione. Pochi minuti prima di iniziare questo primissimo incontro con i giornalisti, il suo staff ha fatto sapere che Peghin, per scrupolo, in vista di incontrare molte persone in un ambiente chiuso come appunto questo bar, si è fatto un tampone domestico ed è risultato positivo. Al che quindi si è collegato da casa con una chat di quelle solite, il suo PC portatile, e abbiamo seguito questa conferenza, questa sua presentazione un po' strana, con praticamente lui che era a 3 metri d'altezza su un monitor e noi giornalisti che insomma tentavamo in qualche modo di fare delle domande. La prima domanda è stata perché lei ha deciso di lanciarsi in questa avventura, di scendere in campo, come si dice, per la carica di sindaco di Padova. Francesco Peghin ha detto che è appassionato e innamorato della città di Padova, vuole mettere le sue competenze di imprenditore. Poi tenete presente che anni fa è stato anche presidente di Un'Industria Padova, sì, esattamente, di Un'Industria Padova, è stato tra gli ideatori della maratona di Sant'Antonio e insomma è un appassionato sportivo e anche molto vicino alle realtà del volontariato e del sociale cittadine, per cui insomma ci tiene a mettere questo suo importante bagaglio umano a disposizione della città. I partiti di centrodestra, ha detto, mi hanno chiesto la disponibilità, io l'ho data, ma mi presento da civico. Tra gli obiettivi lui ha fatto notare come Padova abbia bisogno di fare uno scatto in più, cioè di chiarire meglio delle cose che l'attuale giunta, ha detto, non ha chiarito in passato e non chiarisce neanche attualmente, se non per esigenze di campagna elettorale, tipo per esempio la viabilità, su cui sono state dette anche delle cose molto approssimative. Per esempio sul turismo, Padova è stata promossa appunto città patrimonio UNESCO, è stata tappezzata la città di Padova di manifesti inneggianti a questo obiettivo raggiunto, ma fuori Padova è stato fatto qualcosa, quindi voglio dire,
E come si fa a non guardare anche oltre le mura cittadine? C'è anche un po' da parte del candidato del centrodestra l'argomento sicurezza. Lui sostiene che soprattutto su questo tema l'attuale giunta, in particolare il sindaco Giordani, tendano a girarsi dall'altra parte, a fare finta che i problemi non ci siano o a negarli e ad essere poco efficaci dal punto di vista della sicurezza. Vedremo cosa succederà nelle prossime settimane, perché qualcuno l'ha un po' punzecchiato. Lui ha quest'aria, come vedete anche in queste immagini, piuttosto bonaria, sì, anche da uomo dalle idee chiare, ma che espone senza veemenza, ma con molta cordialità, con molta gentilezza. Qualcuno gli ha detto: ma se venisse per esempio un partito di estrema destra a sostenere la sua carica, lei come si comporterà? Vedremo gli accordi nelle prossime settimane. Allora staremo davvero a vedere la partita di Padova. È una partita davvero a scacchi, allora vedremo un po' cosa succederà. Grazie a Guido Barbato. Questa sera vedremo ovviamente il servizio. Grazie davvero, pubblicità e poi rientriamo in diretta. Ben ritrovati in diretta, un altro aggiornamento di cronaca. Vi ricordo l'incidente in A4 a Trieste, in direzione Trieste, che vede una vittima trevigiana, un automobilista trevigiano di Roncade che è rimasto ucciso dall'auto che ha preso fuoco dopo aver impattato contro un'auto che andava contromano in autostrada. Vi diamo notizie di un altro incidente avvenuto questa mattina alle 11 a Villorba. Questa è la foto dei vigili del fuoco in via Scatolon, uno scontro fra due auto grave, come vedete in queste immagini proprio dei vigili del fuoco. Ci sono 5 feriti portati all'ospedale. Dunque la cronaca e purtroppo anche la cronaca degli incidenti stradali che continua a segnare questo territorio. Ma c'è un'altra questione che riguarda invece le tasche di tutti i cittadini e non solo. È un allarme che è stato lanciato ormai da tempo, quello del caro energia. Se è vero che la pandemia, forse l'emergenza della pandemia forse sta venendo, c'è un'altra emergenza, ed è un'emergenza forse ancora più concreta. Ne parliamo con, e lo ringrazio, Marco Zecchinelli, presidente di Confapi Venezia. Buongiorno. Grazie a voi per l'invito. Allora, questo caro energia che spinge, lo vedremo più tardi, ad esempio qualche ristoratore, è successo ieri a Padova, a fare la cena a lume di candela per risparmiare sulla bolletta, ma poi insomma tutte le attività che sono in ginocchio. Com'è la situazione? Allora, facciamo una premessa e diciamo che la situazione economica è in questo momento estremamente incoraggiante, perché va ricordato che il PIL, secondo l'ultimo dato rilasciato dall'Istat per il 2021, è cresciuto del 6,5. Non si vedevano crescite del genere dal 1976, quando avevamo fatto un 6,6, e siamo quasi ai livelli pre-pandemia dell'ultimo trimestre del 2019. Su tutto questo purtroppo grava una gravissima incognita, che è, oltre al costo delle materie prime e alla loro difficile reperibilità, anche il problema dell'energia elettrica, perché se noi prendiamo come dato di riferimento il PUN, che è il prezzo unico dell'energia elettrica, oggi per le imprese, e mi riferisco ovviamente come imprenditore alla situazione delle nostre PMI, abbiamo costi che sono 6 volte superiori rispetto a quelli dello stesso periodo dell'anno precedente. Quindi una situazione che grava anche sulle nostre produzioni e poi impatta fortemente sulla nostra incapacità come sistema manifatturiero, principalmente terzista, di scaricare questi maggiori oneri sui nostri committenti. Cosa vi dicono i vostri associati? Cosa vi raccontano? Abbiamo per esempio raccontato qualche tempo fa, quando si stava tornando dalle ferie natalizie, di aziende che cercavano di modificare addirittura i turni di lavoro per lavorare di notte, per spendere meno. Insomma, è questa la situazione? Allora, i nostri associati ci dicono da un lato che stanno cercando di rimediare per come è possibile. Chiaramente l'ipotesi di lavorare la notte quando il costo energetico diminuisce è senz'altro un'opzione, tenendo presente che poi ci sono anche tutti dei problemi legati poi alla disponibilità della forza lavoro. I nostri associati ci dicono anche che purtroppo l'intervento governativo l'ultimo intervento fatto con il rilascio del
del decreto Sostegni Ter non è assolutamente sufficiente, perché il governo che cosa ha fatto? Ha azzerato i cosiddetti oneri generali di sistema, ma noi come Confapi abbiamo rilevato che purtroppo questo incide solo per il 10% del valore della bolletta, quindi gli interventi che devono essere messi in campo sono decisamente superiori, devono essere decisamente superiori, quindi bisogna andare con delle politiche espansive di bilancio. Qual è l'ultima spiaggia? Cioè, a livello di tempi, è una cosa da fare, come si dice, ieri, ormai? Allora, assolutamente, ci sono due direttrici principali. Una direttrice è sul breve termine, dove ovviamente bisogna che lo Stato metta in campo risorse aggiuntive rispetto a quelle stanziate per l'azzeramento degli oneri di sistema. Dopodiché è necessario senz'altro un cambiamento del pricing dell'energia elettrica, perché dobbiamo ricordare che il parametro sul quale si basa il prezzo dell'energia elettrica è quello del gas. Ma se prendiamo l'Italia, il 40% dell'energia elettrica è prodotta da fonti rinnovabili, quindi come è facilmente immaginabile e diciamo è di comune cognizione che l'acqua che scorre, quindi l'energia dall'idroelettrico e il sole ovviamente non variano di prezzo, quindi questa cosa qui il governo deve fare in modo che il pricing sia sia fatto salvo da certe manovre speculative che chiaramente incidono sul prezzo e appesantiscono la nostra capacità di produzione. E dopodiché vi sono degli interventi da fare sul lungo termine che sono relative per esempio all'incremento dell'estrazione del gas in Adriatico, come già stanno facendo i croati, e chiaramente una nuova politica energetica che comprenda anche il nucleare. Ecco, un altro tema molto, molto importante questo ovviamente, su cui c'è un gran dibattito. Lei diceva prima, tutto questo capita in un quadro che invece sarebbe favorevole. Assolutamente sì, perché come citavo appunto il dato del PIL, l'Italia ha evidenziato, cosa imprevista, ha evidenziato una capacità di gestione dell'economia nella fase pandemica che altri paesi europei non hanno manifestato. Questo chiaramente è un dato che per noi è centrale, ma bisogna, ed è qui che il governo e l'iniziativa del governo diventa importante, bisogna rendere strutturale questa crescita, che si rende strutturale con, come ripetevo prima, politiche espansive di bilancio e poi con un impiego delle risorse che arriveranno dal piano nazionale di ripartenza e resilienza, che chiaramente deve essere un impiego di risorse oculato e, per come diciamo noi di Confapi, anche legato alla parte formativa e della forza lavoro. Ecco, la formazione è un altro tassello molto importante su questo. Assolutamente, il nostro presidente Maurizio Casasco nelle interlocuzioni che ha avuto sia con il ministro Giorgetti che poi direttamente con Draghi ha posto come centrale l'elemento della formazione, perché vi è un fortissimo mismatch tra le richieste delle aziende e le professionalità che invece sono disponibili sul mercato del lavoro. Tra l'altro in una fase in cui le produzioni stanno cambiando molto rapidamente, in cui l'industria 4.0, il 4.0 ha inciso anche sulle nostre produzioni rendendole più sofisticate, oggi abbiamo bisogno di operatori che siano qualificati anche rispetto a queste nuove tecnologie. Purtroppo la scuola da questo punto di vista già aveva un gap che deriva da anni precedenti, ma chiaramente questa cosa si è ancora più ampliata man mano che le nostre produzioni diventano più sofisticate. Grazie mille, allora grazie al presidente di Confapi Marco Zecchinelli per questo focus importante sulle imprese e su questa emergenza che, come diceva lei, deve essere affrontata anche subito per tamponare le difficoltà delle piccole e medie aziende, insomma il nostro tessuto connettivo. Grazie e buon lavoro. Grazie a voi.
Allora chiedo alla regia Alessandro Granziera e Marco Gagliazzo se riusciamo ad avere il collegamento con il sindaco di Treviso nonché presidente di ANCI Veneto Mario Conte. Se ce l'abbiamo, non è ancora collegato. Intanto vediamo questa anticipazione, perché allora il sindaco di Treviso insieme ad altri sindaci veneti, questa foto che vediamo dal mio PC, presidente di ANCI Veneto e sindaco di Treviso Mario Conte, accanto a lui Francesco Rucco, sindaco di Vicenza, e poi Jacopo Massaro, il sindaco di Belluno, Maria Rosa Pavanello, sindaco di Milano. Ecco, li vedete, sono a Roma, una delegazione di sindaci guidata appunto da ANCI Veneto, da Papa Francesco, quindi un incontro importante con Papa Francesco. Stiamo cercando di collegarci proprio con il sindaco di Treviso Mario Conte. Diceva il presidente di Confapi, stavamo parlando proprio della bolletta e dell'energia, il caro energia, e allora come avevamo raccontato nei giorni scorsi, si è tenuta ieri sera questa cena lume di candela a Padova, ideata da un ristoratore proprio da una parte come provocazione e dall'altra anche per concretamente risparmiare sulla bolletta. Vediamo com'è andata questa cena a lume di candela a Padova. Una fetta di luna, un locale illuminato solo da candele, ben una sessantina. Non è San Valentino, non è Mi illumino di meno. Al ristorante Pizzeria Zairo in Prato della Valle i proprietari hanno protestato così contro il caro bollette di gas e luce, sensibilizzando la clientela e le istituzioni. Se stavolta hanno abbassato solo le luci, il rischio per la loro attività è di abbassare per sempre le serrande. Certo, se va avanti così abbasserò sì le serrande. Se il governo non ci dà una mano, io sono costretto a abbassare le serrande e aprire i tempi migliori, che non si sa se torneranno tempi meglio di questi qua. Chi deve fare qualcosa per non farla chiudere? Il governo che deve darci una mano. Questa volta non ci ha dato la cassa integrazione, non ci hanno aiutato per questi rincari energetici, dove da prendere i soldi per pagarli? I prezzi non li aumenti, perché già stiamo lavorando poco, se aumenti i prezzi automaticamente il lavoro diminuirà ancora. Allora in questo momento qua lavoro solo con i soci, mi tiro la cinghia e non abbiamo dividendi, lavoriamo a gratis. I clienti hanno apprezzato la proposta. Le prenotazioni per la cena a lume di candela sono state maggiori di quelle di altri venerdì sera. Che mi piace molto l'ambiente, così non me l'aspettavo, e poi è una cosa molto giusta, hanno perfettamente ragione. Questa è la situazione che c'è in Italia. Non dico che dobbiamo adattarci, però va bene anche lottare. L'energia elettrica costa, noi dobbiamo importare la roba dall'estero quando ce l'abbiamo in casa. Gli avventori hanno dimostrato interesse e solidarietà per la proposta dello Zairo. Alcuni di loro sono abitué da 20 anni. Farei tutte le sere io così, anche a casa volendo. Chi dovrebbe aiutare? Qui il signor Filimbeni ci ha mostrato una bolletta triplicata. Sì. E lo Stato deve aiutarci, non può andare avanti così la faccenda. Sempre le cozze e vongole come antipasto da 25 anni. E poi c'è la serrata delle piscine prevista domani, in questo caso è lo scontro, ma anzi il mix letale, come è avvenuto anche per i ristoratori, tra la crisi Covid e il caro bollette. I primi a chiudere, gli ultimi a riaprire, accessi contingentati, tanti problemi per le piscine del Veneto che si trovano davanti a una situazione davvero molto complicata, e adesso arriva anche la tegola dell'innalzamento dei costi delle materie prime, delle utenze. Per questo motivo le piscine e gli impianti natatori hanno deciso una clamorosa serrata. Domenica mattina tutto chiuso. Centinaia di giorni di chiusura, un crollo negli accessi quotidiani e ora gli aumenti nelle bollette e nei costi delle materie prime mettono in grande difficoltà questi impianti. L'ultima bolletta, questa di dicembre, che è l'ultima che abbiamo potuto visualizzare, siamo passati dai 6.230 euro del 2019 ai 25.130 del 2021. Quella di novembre è passata dai circa 4.000 euro ai circa 18.000 euro. Le bollette di questi mesi porteranno inevitabilmente a un'esplosione dei costi che però i gestori non intendono scaricare sugli utenti. Non è corretto che l'utente finale
poi sia il vero destinatario di un aumento che non dipende da noi. Ecco perché la serata di domenica, per far comprendere alle istituzioni, che sia l'istituzione romana ma anche l'istituzione europea stessa, che strutture che gestiscono un servizio pubblico hanno la necessità di essere supportata in questa fase, che dopo sicuramente avrà diverse evoluzioni, ma per mantenere in piedi questa struttura non può essere pensata la soluzione sui nostri utenti. Una strada però c'è: l'evoluzione di questi impianti da strutture sportive a centri legati alla salute. È la logica evoluzione di questi centri. Pensate che €1 speso in una struttura sportiva equivale a 5 euro spesi nella sanità pubblica. Ecco perché la grande aspettativa a livello normativo ed economico è quello di favorire, come la Regione Veneto su questo sta già cavalcando la marcia con la palestra della salute, e portare ad equiparare quindi lo sport come prevenzione alla salute. Allora, siamo riusciti a collegarci, lo vedo, il sindaco di Treviso nonché presidente di ANCI Veneto, Mario Conte. Buongiorno sindaco da Roma, come va? Buongiorno a tutti, vi chiedo scusa per la scarsa qualità del collegamento, ma questi sono i mezzi che ho a disposizione. Tranquillo, tranquillo, abbiamo visto anche una bella foto, lei insieme a Francesco Rucco, Jacopo Massaro, Marirosa Pavanello, insomma ci racconta questa trasferta della capitale? Sì, avete citato la delegazione veneta che ha incontrato questa mattina insieme ad altri 50 sindaci da tutta Italia Papa Francesco. È stata un'emozione davvero straordinaria. Ringrazio il presidente Antonio De Caro che ci ha dato questa possibilità di ricevere la benedizione, e poi c'è stato anche un incontro con ogni singolo sindaco che ha potuto portare l'esperienza della loro comunità. Io mi sono raccomandato a Papa Francesco di ricordare la comunità trevigiana nelle sue preghiere, in generale tutti i cittadini del Veneto che sono reduci da un periodo davvero complicato, prima la pandemia, poi le difficoltà legate alle questioni economiche. Mi è piaciuto molto il suo paragone dicendo: io prego per voi ma voi pregate per me, perché in fin dei conti sono anch'io sindaco della Chiesa e quindi sono anch'io chiamato a gestire le problematiche che ogni giorno voi vivete nelle vostre comunità. È stato davvero un momento bello, anche quel richiamo alla pace sociale, invitando tutti ad affrontare i momenti, soprattutto quelli più difficili, all'insegna della solidarietà e della fratellanza, e credo che siano parole davvero importanti che ci hanno toccato nei cuori e soprattutto hanno gratificato i sindaci per il grande impegno che ogni giorno riversano nei loro territori e per le loro comunità. Ecco sindaco, emozionato comunque a livello personale, emozione? La prima volta per lei? È la prima volta che incontro personalmente un Papa, ho avuto quindi l'onore e la fortuna di stringere la mano a Papa Francesco. Per me è stata un'emozione grandissima che voglio condividere con tutta la mia comunità, perché, ripeto, la mia richiesta è stata quella di ricordare la comunità trevigiana nelle sue preghiere e lui me l'ha garantito, no? E quindi, essendo lui comunque una persona di parola, una persona sempre estremamente sincera, sono convinto che lo farà, e quindi condivido con la mia comunità questo momento davvero bellissimo e di profonda fede, che ha portato oggi i sindaci a chiedere aiuto a Papa Francesco, perché il periodo che stiamo vivendo è certamente complicato, ma se staremo uniti e avremo anche fede ne usciremo presto. Quindi pace sociale mi pare insomma come elemento cardine della risposta che ha dato Papa Francesco. Ce n'è bisogno in questo momento? Sì, assolutamente. Lui parlava e faceva riferimento alla crisi che stiamo vivendo, e dietro una crisi ci sono delle opportunità, ma se nella crisi si nascondono i conflitti, di certo non è la strada giusta per uscirne. Quindi affrontare la crisi uniti, aiutandosi l'un l'altro e soprattutto con un occhio di riguardo nei confronti soprattutto di chi ha maggiori difficoltà è certamente la strada giusta da percorrere, e noi lo faremo proprio in linea con le parole che oggi Papa Francesco ci ha donato. Poi ho voluto anche ricordare che a Treviso c'è la chiesa di San Francesco, che è gestita proprio dai francescani, e quindi gli ho strappato anche un sorriso parlando della nostra città. Senta, la lascio poi alla capitale. Uno dei titoli di oggi è ci stiamo avvicinando ai 2 anni ormai della pandemia e forse mai come questa volta si vede la fine del tunnel. Che sensazioni ha lei? Dobbiamo vivere giorno dopo giorno con grande fiducia, ottimismo, consapevoli che
perché ogni giorno che passa abbiamo un giorno in più di esperienza nella gestione di questa pandemia. La scienza ha fatto dei passi in avanti importantissimi e il vaccino finalmente non ci sono più dubbi sul fatto che sia davvero la soluzione. Oggi certamente dobbiamo ancora fare i conti con dei numeri che preoccupano, che però sono in calo, e soprattutto la pressione ospedaliera continua a diminuire. Segno evidente che è stato fatto un lavoro enorme. Io devo sempre ringraziare la mia comunità, perché da solo non ce l'avrei fatta ad uscire e a far uscire la mia città, la mia comunità da questo periodo così complicato. Però abbiamo reagito da comunità, abbiamo reagito aiutandoci l'un l'altro e soprattutto abbiamo teso la mano a chi viveva maggiori difficoltà. Oggi abbiamo altre criticità legate al caro bollette, legate al lavoro, legate alla ripresa economica, ma la affronteremo giorno dopo giorno davvero con uno spirito diverso e soprattutto consci e consapevoli che uniti siamo più forti di tutto. Ma Sindaco, l'ultima domanda, lei che insomma l'ha vissuta anche sulla sua pelle, basta con l'odio, e questo è un po' il messaggio, è finito il tempo dell'odio che ha un po' caratterizzato questi mesi purtroppo? Sì, in realtà non doveva nemmeno mai cominciare, nel senso che abbiamo vissuto un'esperienza nuova per tutti, complicata, caratterizzata da tanto dolore, da perdita di persone, da grandi sacrifici, e quindi scagliarsi l'un l'altro scaricando semplicemente dell'odio senza portare a soluzioni, a proposte, era quanto di più inutile e dannoso per la nostra comunità. Però insomma gli episodi di odio rispetto agli episodi di solidarietà sono stati davvero minimi, e quindi io mi concentro più sui bei gesti di aiuto, di fratellanza, di solidarietà che la nostra comunità ha saputo manifestare. Certo, ci sono stati degli episodi spiacevoli, dalle minacce appunto a questi gesti di odio che non fanno onore soprattutto e solo a chi li fa, e quindi insomma io sono convinto che anche quelle persone là si ricrederanno e la nostra comunità potrà continuare a guardare al futuro con ottimismo. Grazie davvero a Mario Conte, la lasciamo alla sua trasferta romana e buon rientro insieme alla delegazione veneta. Grazie davvero. Grazie a voi, buon sabato. Grazie. Allora adesso la pubblicità, prima di tutto vedremo un po' di previsioni del tempo per le prossime ore, la pubblicità e poi di nuovo in diretta e apriremo la pagina politica. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Benvenuti al meteo. È ancora l'anticiclone a comandare il tempo sul nostro territorio, sempre asciutto, e le attuali previsioni ci dicono che sarà ancora così per diversi giorni. Vediamo il dettaglio di sabato 5 febbraio. Sul Veneto al mattino avremo molte nubi con cielo spesso coperto e frequenti riduzioni della visibilità in pianura e in qualche vallata prealpina, ma in dissolvimento col passare delle ore. Nel pomeriggio invece, come vediamo, più sole. Temperature in leggero aumento, minime tra lo 0 e i 4 gradi, massime invece tra i 10 e i 13 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso avremo nubi basse e nebbie inizialmente, a seguire cielo via via più sereno. Temperature minime tra 1 e 4 gradi, massime sugli 11-14 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato su tutti i settori, poi sarà sereno o al massimo velato, anche qui niente piogge. Temperature minime intorno ai 3 gradi, massime sui 12-13 all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Sì, è vero, stiamo registrando dei dati che non possiamo usare il termine positivo perché potrebbe essere anche confuso, ma effettivamente dei dati molto buoni che ci stanno ad indicare che stiamo andando verso una pendenza della curva
finalmente all'ingiù, insomma, no? Quindi abbiamo raggiunto un plateau 15 giorni fa, adesso la curva sta scendendo sia per quanto riguarda i nuovi casi positivi e quindi anche i casi attualmente positivi, ma anche per quanto riguarda i ricoveri. Scendono un po' meno i ricoveri come andamento della curva, ma comunque scendono. 34.300 i casi positivi registrati venerdì in provincia di Padova, erano stati 36.800 il giorno 3. La curva è in discesa nei ricoveri e anche nei decessi, 46 in Veneto, sempre tanti comunque. Ci sono persone che muoiono solo per il coronavirus e non sono tante, e ci sono persone che muoiono con il coronavirus e che pertanto accanto al virus hanno anche altre patologie. Ecco, non sempre è facile distinguere queste due categorie di persone. La quarta ondata del Covid ha colpito molto la fascia di età pediatrica. Dalben non ha dubbi sul da farsi. Registriamo ogni giorno molti accessi in pronto soccorso e anche qualche ricovero appunto in ospedale per il coronavirus. Sono situazioni che vengono per fortuna risolte clinicamente, che però bisogna stare molto attenti perché poi possono dare delle complicanze, abbiamo visto, a lungo termine anche pesanti, e quindi ritorna importante l'invito alla vaccinazione anche dei più piccoli. Allora, rieccoci in diretta. Saluto e ringrazio i nostri ospiti. Antonella Tocchetto, Partito Democratico, buongiorno. Buongiorno a voi. Giuseppe Montuori, coordinatore provinciale di Fratelli d'Italia, buongiorno. Buongiorno. E Gianangelo Boff, il commissario provinciale della Lega di Treviso, buongiorno Gianangelo. Buongiorno a tutti. Allora, tante cose da dire, ripartiamo però, vorrei ripartire proprio dal Covid. Avete visto insomma il dato di Padova, abbiamo mostrato Padova perché Padova un po' era la provincia con più problematiche in queste ultime settimane, e anche nel Padovano e anche nella provincia con più problematiche la situazione è in via di risoluzione. Ovviamente l'abbiamo detto anche con il dottor Benazzi questa mattina nel primo collegamento, piedi di piombo, ma si vede la fine di questo tunnel. Allora ripartiamo da qui. Avete la sensazione che la pandemia sia agli ultimi, l'emergenza sia agli ultimi sgoccioli, e la domanda quindi poi provocatoria è: allora ha senso in una situazione di emergenza che sta per finire mantenere certe normative, certe decisioni, penso al Green Pass, penso alle restrizioni, poi faremo vedere queste manifestazioni in Piazza dei Signori proprio di Fratelli d'Italia sul Green Pass. Tocchetto. Beh, allora, intanto i dati, come dire, sono confortanti e questo va bene, però io penso che sia il Green Pass, che comunque è uno strumento importante, nel senso che almeno a testa, oggi io ero in qualche negozio a Treviso e comunque anche nel settore abbigliamento te lo chiedono, è una cosa molto facile, e l'uso della mascherina, che purtroppo è anche utile, è fastidiosa perché penso che tutti noi non ne possiamo più, però almeno ci protegge anche dalla questione, diciamo così, dell'inquinamento. Siano strumenti che, anche se ci sono dati buoni, io, come dire, confido che il governo ancora per un mesetto li tenga, poi con l'avvento della primavera magari si possono attenuare. Devo dire che sul Green Pass io sono favorevolissima, però mi è capitato un episodio al Tribunale di Udine che purtroppo il mio cellulare si era rotto e ho avuto veramente 10 minuti in cui mi sono sentita nel panico perché non potevo far niente, ero quasi, come dire, messa in un angolo, non potevo andare in udienza, non potevo fare niente. Finalmente poi il cellulare si è ripreso e purtroppo non avevo il cartaceo, quindi ho avuto 10 minuti un po' difficile. Ecco, siccome il Green Pass è comunque uno strumento che ci hanno copiato anche gli altri paesi, io penso che bisognerebbe continuare ad utilizzarlo per una garanzia di tutti quelli che si sono vaccinati, attenuandone però, come dire, l'importanza, nel senso che, mi spiego meglio, se per caso mi si rompe il cellulare e non ho il cartaceo, non devo diventare un soggetto che non può più far niente, ma mi deve essere consentito che nell'arco di una giornata posso comunque mandare un documento nel quale si attesta che io ho la terza vaccinazione. Ecco, proprio perché l'ho provato sulla mia pelle, ecco,
attenuerei questo aspetto che a volte può essere complicato se ci si trova in situazioni come mi sono trovata io. Poi dipende, immagino, anche dalla quantità o meno di buonsenso che si trova, con cui ci si trova, certo, insomma, a relazionarsi, ovviamente la rigidità o meno, ma questo ovviamente non è preventivabile. Montuori, allora faccio vedere la parte finale di questa manifestazione che c'è stata in Piazza dei Signori, la faccio vedere proprio dal PC, eccola qua. Ecco, perché siete tornati in piazza? Ma noi siamo tornati in piazza perché crediamo che ormai sia esaurita l'emergenza, che l'economia abbia bisogno anche di ripartire e il Green Pass è ormai diventato un limite, è un sovrapporsi di regole e regolamenti che sfociano in quello che oggi è un'autocertificazione tramite tampone per dire che tu non sei contagiato dal Covid. Noi crediamo che ormai la pandemia debba diventare cioè sia il momento di uscire dallo stato di emergenza e di uscire dalla fase pandemica, di entrare nella fase endemica. Convivremo con questa malattia, la percentuale di vaccinati in Italia è altissima. Noi riteniamo che ormai sia assolutamente inopportuno mantenere questa regolamentazione col Green Pass, che diventa ormai solo discriminatoria anche nei confronti di chi magari per paura non si vuole vaccinare. Quello che è stato l'elemento coercitivo del Green Pass ormai ha raggiunto il suo limite, quindi oggi invece ci vorrebbe un elemento dissuasivo per chi ancora non si è vaccinato dagli over 60 e cercando di convincerli ancora a vaccinarsi, ma considerato che la pandemia e il calo di contagi ormai è alto, noi riteniamo che sia veramente inopportuno mantenere questa misura che, oltre che liberticida, uccide l'economia. Boff, c'è la sensazione che la discesa dei contagi forse abbia preso in contropiede chi ha poi strutturato le norme del Green Pass. Mi spiego meglio, ci stiamo avvicinando probabilmente a una apertura totale, ma il 15 febbraio scatta l'obbligo di Green Pass per chi va a lavorare. Sembra quasi diventato anacronistico. Sì, voglio dire, l'Italia è il paese per eccellenza delle produzioni normative, cioè l'Italia deve normare tutto deve diventare burocratico, tutto deve diventare complicato. Ovviamente in una situazione di emergenza alcuni provvedimenti programmati e previsti in autunno potevano avere una loro giustificazione perché non si sapeva ancora in che direzione si andava, cosa succedeva, non si sapeva ancora della variante Omicron, che effetti avrebbe avuto, eccetera. Oggi come oggi, voglio dire, chiunque, non penso che a Roma sia diverso che qui da noi, cioè chiunque giri per la strada, chiunque parli con la gente, vede che comunque le curve di contagio sono calate, il contagio da Omicron non provoca degli effetti così gravi come poco più, quelli che io ho parlato assieme, poco più di una normale influenza, ammesso che non ci siano quei casi singoli dove ci sono altre patologie eccetera, dove magari l'aggravante non è neanche determinata dal Covid ma determinata dalle altre patologie. Quindi a mio avviso questo è il momento di aprire. Non sto dicendo che tutto ciò che è stato fatto prima è sbagliato, sto dicendo che in una situazione pandemica dove non c'è dove si affronta un qualcosa che non si conosce bene e che evolve continuamente, anche i provvedimenti devono essere rapidi, veloci e adeguarsi alla situazione, al mutare della situazione. Oggi è come quando tu metti, cioè noi abbiamo speranza, come quando metti un bambino sull'autoscontro, no? Quando lo metti sull'autoscontro lui è tutto contento eccetera, poi quando si tratta di toglierlo dall'autoscontro piange perché vuole rimanere là. Speranza, bisogna fargli capire che l'autoscontro del Covid deve spegnerlo un attimo, basta limitazioni, basta roba, cioè adesso lascia un attimino lavorare la gente, sei stato bravo, quello che è stato fatto bene fino adesso, però adesso molla l'osso, perché francamente oggi non vedo questo rischio grave. Gli stessi governatori delle regioni stanno dicendo aprite perché non ha più senso chiudere. Quindi io capisco che Speranza deve avere qualcosa da gestire perché comunque la competenza della sanità poi è in capo alle regioni, gli diciamo che è stato bravo per tutto quello che ha fatto, però basta produrre norme, basta aggravi, adesso cominciamo ad aprire perché poi abbiamo anche il problema del caro energia eccetera e con i locali limitati eccetera non è che si paghino poi le bollette più alte.
Sulla Speranza sei stato bravo, vedevo sorridere Montuori, ma glielo chiedo dopo, forse non è d'accordo Montuori. Comunque, Tocchetto... No, Beppe è un fervido sostenitore di Speranza. È uno speranziano. È rimasto, okay. sì, è rimasto molto ferito dalle mie affermazioni. Io sono uno speranzoniano. È diverso. Qui è sottile questa. Tocchetto, lo chiedo anche a lei, dal 15 febbraio c'è l'obbligo di Green Pass col vaccino, quindi Super Green Pass per le aziende. Ha ancora senso secondo lei oppure no? Beh, allora, anch'io volevo fare la battuta su Boffo perché, voglio dire, non mi pare che Salvini lo difendesse tanto Speranza, quindi ho piacere che una parte della Lega invece sia pro Speranza. Ma, ripeto, io penso che in questa fase dove no, ma scusi, forse non ha capito quello che ho detto. Forse non l'ho capito bene. No, l'ho capito bene. Comunque, io penso che in questo momento qua siamo tutti contenti che ci siano buoni dati, però, come dire, non è che dobbiamo subito aprire le porte, perché bisogna essere ancora cauti. Ricordo che siamo il 5 febbraio, a volte può esserci anche che ritorni del freddo, con il freddo il virus può circolare di più, non tutti sono vaccinati, perché diciamolo, anche nella nostra regione non tutti sono vaccinati. Chi non è vaccinato può essere a rischio, per cui anche nelle aziende direi che essere più cauti, avere per un po' più di tempo, avere un po' di tempo in più anche per i controlli, io sono abbastanza favorevole, pur riconoscendo che bisogna in qualche modo far andare avanti l'economia e che troppi vincoli possono essere, come dire, un po' faticosi per i lavoratori e anche per l'economia. Però non credo che cambi molto se invece di spostare l'apertura al 15 febbraio la si sposta a più o meno fine marzo, quando, diciamo così, la stagione fredda di fatto è quasi terminata. E quando in teoria poi dovrebbe anche scadere il famoso stato di emergenza, prorogato più volte. Montuori, lei confida... Però mi scusi, un mese e mezzo, stiamo parlando di un mese e mezzo, non so chi abbia mai avuto un'attività aperta, in un mese e mezzo, bollette dell'energia che arrivano, tutte perché poi finita l'emergenza partono anche tutte le varie scadenze fiscali eccetera, non è poca cosa un mese e mezzo in una situazione in cui o bene o male l'emergenza, la gravità della cosa non si avverte, attenzione, perché noi parliamo di un mese e mezzo come fossero noccioline. Per chi ha un'attività aperta, per chi ha un negozio, per chi ha un bar, per chi ha un ristorante, per chi ha un albergo, un mese e mezzo vuol dire vita o morte in questo momento qua. Ma comunque sono aperte in questo momento qui, oggi capisco la difficoltà, capisco che molti sono in difficoltà e me ne rendo conto, perché l'energia vale per tutti, anche per noi privati, però la città, e sono felice, stamattina era piena, i negozi funzionavano, e quindi voglio dire, non è che chiudiamo e riapriamo fra un mese e mezzo, mettiamo solo, come dire, ancora il governo ha deciso, e dentro c'è anche la Lega, casomai lo dite ai vostri, ha deciso di continuare in questa attenzione, casomai saranno i vostri ministri che potranno alzare la voce ancora di più di quello che hanno fatto anche all'ultimo Consiglio dei Ministri. Montuori, lei ritiene che dal 31 di marzo sarà l'ultima proroga, la proroga dello stato di emergenza? Guardi, io condivido le parole di Gianangelo, sia su Speranza che sulle attività commerciali e sulle attività produttive. Se andassimo d'accordo a livello governativo come andiamo a livello locale, io e Gianangelo avremmo un presidente di centrodestra oggi, ma comunque... fra poco ci arriviamo, tranquilli. Certo. Comunque, no, dico questo, hanno chiuso 300.000 imprese in Italia, non sottovalutiamo l'aspetto psicologico di spostarsi in un momento in cui si ritiene ancora che esista un'emergenza, perché magari ci sono persone come noi che hanno 50 anni che si muovono serenamente, liberamente, persone più giovani che non hanno paura, ma le persone che più avanti con l'età temono ancora e sentono questa pressione psicologica, che è dettata anche dal fatto di dover esibire un documento, un lascia passare per poter entrare in posta. Un pensionato che magari ha avuto paura di vaccinarsi non può entrare in posta, non va a fare la spesa perché ha paura.
non si siede a bere il caffè al bar all'aperto perché gli chiedono il Green Pass e non si è vaccinato semplicemente per paura. E in ogni caso questa continua pressione è anche una pressione psicologica che limita la circolazione delle persone. I ristoranti, io sono spessissimo in giro per lavoro e per politica, sono vuoti, cioè le attività produttive le abbiamo già perse. Un mese e mezzo, come dice Gianangelo, è tantissimo, cioè è il colpo di grazia che poi non dimentichiamocelo mai, favorisce chi vuole aggredire il nostro tessuto imprenditoriale e commerciale, per cui noi dobbiamo uscire il più rapidamente possibile. A Speranza togliamogli i gettoni. Quando mia figlia non deve più andare sugli autosconti, gli dico sono finiti i gettoni, il gioco è finito, perché il gioco è bello quando dura poco, quindi togliamo i gettoni a Speranza e ripartiamo, facciamo ripartire questo paese, usciamo da questa fase di emergenza subito, non il 31 di marzo che è lontanissimo. Le persone sono stanche di vivere in questa, i genitori, vogliamo parlare della scuola, parliamo dei genitori. Io sono un padre, come il mio amico Gianangelo, di una bambina. Le difficoltà che stanno affrontando le famiglie con la scuola, con la DAD, con le quarantene, anche se le hanno allentate, è una difficoltà enorme, un continuo cambio di regole. Provo pena per quei poveri insegnanti, per quei poveri presidi che subiscono queste norme e li ringrazio del lavoro che fanno quotidianamente, ma questo stato di emergenza deve finire. Deve finire il 15 di febbraio, è per questo che noi manifestiamo e continueremo a farlo finché non finirà e speriamo di far sì che finisca il prima possibile, anche insieme agli amici della Lega. Tocchetto. Allora, Montuori ovviamente ha la sua posizione, è come dire, comprensibile. Io non condivido alcune cose che ha detto, però ci sta. Voglio proprio però capire cosa dice Boffo, perché siamo al governo assieme. Cioè, allora, o loro escono dal governo perché non gli vanno bene le decisioni che insieme al primo ministro prendono, o altrimenti sono come noi, si siedono, sono seduti come noi con i nostri ministri e troveranno una soluzione migliore, magari anche per anticipare la cessione dell'utilizzo del Green Pass. Però voglio dire, in questo momento qua stanno dicendo i nostri governatori, lo stanno dicendo i nostri ministri. Lo so, ma i governatori non sono seduti al tavolo dei ministri. Lo stanno dicendo anche i nostri ministri. Come sono seduti lo stanno dicendo anche i nostri ministri. Poi anch'io sono preoccupata per la realtà, perché voglio dire, anch'io vedo che il sabato e la domenica per fortuna alcuni esercizi sono pieni e alcuni ristoranti la gente ci va, e durante la settimana è tutto vuoto. A Treviso ci sono dei ristoranti noti che aprono ormai dal giovedì. Siamo tutti nelle stesse difficoltà, perché c'è il problema della scuola, il problema degli esercizi commerciali, ma il problema anche della gente che in questo momento è impaurita sia per la questione pandemica ma anche per i costi delle bollette che purtroppo anche tutti noi stiamo subendo. Su questo bisognerà lavorare a livello governativo, abbiamo ancora un anno di tempo prima delle elezioni, però voglio dire, siamo tutti seduti sullo stesso tavolo. Sarà anche diciamo così, dalle realtà locali dovrà arrivare il grido ai nostri parlamentari e ai nostri ministri per cercare di attenuare alcune decisioni che magari in questo momento qua nei nostri territori possono essere pesanti. Ma secondo me è talmente semplice, in questo momento qua, secondo me chi ha sintomi sta male, si fa il tampone, è positivo, sta a casa, e gli altri circolano normalmente, perché ormai, ripeto, la gravità non è più tale. Ma io non sto dicendo che tutto quello che abbiamo fatto fino a ieri è sbagliato, attenzione, perché questo sarebbe, fra virgolette, non rispettare la maggioranza con la quale si è governato. Io dico, abbiamo avuto una situazione di emergenza gravissima nel 2020, grave nel 2021. Nel 2000 noi non sapevamo come entravamo nell'autunno del 2021 e nell'inverno a cavallo tra il 2021 e il 2022, perché poi c'erano delle varianti eccetera. Poi pian pianino ci siamo accorti che l'alto tasso di immunizzazione attraverso il vaccino porta a meno ricoveri. La variante Omicron, seppur molto molto infettante, comunque provoca dei sintomi abbastanza blandi e comunque immunizza la gente, perché anche chi ha avuto poi il Covid poi automaticamente per un dato periodo si immunizza, e le curve calano. Quindi bisogna essere anche
molto reattivi, molto veloci nel reagire alle risposte, cioè non possiamo pensare di vedere i comitati, va bene, ma cioè, oggi come oggi anche un non scienziato che vive i nostri paesi, che vive i nostri territori, che vede che è amministratore, quindi è sindaco, vede i contagi nel proprio paese, ha chiaramente davanti una situazione che non è più di emergenza, quindi cioè bisogna essere repentini anche nel mollare, perché noi siamo abituati ai tempi dello Stato, 15 giorni non sono niente, per un'impresa che deve pagare tasse, che deve pagare i dipendenti eccetera, 15 giorni sono una vita, ragazzi, cioè non è poca roba. Cioè sono costi che girano, costi che... E tra l'altro non stiamo parlando in una situazione dove fino a 2 mesi fa era America, cioè stiamo parlando di aziende che ormai soffrono da 2 anni, non sono state ristorate come negli altri stati europei, e poi voglio dire, se siamo Europa, guardiamo anche il resto d'Europa, cioè, guardiamo, cioè io vedo in Germania, in Inghilterra, cioè in Francia... Cioè, le restrizioni sono molto inferiori di quelle italiane, cioè, quindi adeguiamoci un po' anche a quello che è l'andamento europeo. Non sto dicendo, siamo stati bravi fino ad oggi, abbiamo fatto benissimo fino ad oggi, siamo stati migliori fino ad oggi, ma adesso evitiamo di, secondo me, insistere in una situazione che non è più emergenziale. Tocchetto? Beh, allora dico che se queste sono le posizioni di Boff e quindi della Lega trevigiana, diciamo così, che lo dicano a Garavaglia, alla Stefani e a Giorgetti, che siedono sul tavolo dei ministri. Se loro sono usciti perché non volevano votare le norme e le ritenevano discriminanti, quelle relative alla DAD, possono anche in questo caso qui alzare la voce, cioè parliamo di 2 forze di governo che sono sedute nel tavolo dei ministri dove si prendono le decisioni. Un'altra cosa è Fratelli d'Italia, è all'opposizione, sta cavalcando, come dire, anche alcune posizioni molto forti dei non vaccinati, e ci sta quello che sta dicendo Montuori, ma Boff secondo me no, perché ha la possibilità attraverso i suoi ministri di dire le cose non funzionano, le dovete cambiare, se no vi alzate e andate via dal governo, perché mi sembra evidente questo. Dopo, se noi parliamo di quello che soffriamo sui nostri territori, sono la prima a dire che anche noi ci rendiamo perfettamente conto, ma anche noi professionisti, di quanto sia difficile con i nostri clienti, perché la situazione è grave e vengono negli studi legali disperati anche per impugnare la bolletta del gas, perché passa da 2.000 euro per un piccolo esercizio commerciale a 5.000 euro. Queste sono le situazioni sulle quali noi dovremmo in qualche modo veramente affrontarle seriamente anche dal punto di vista appunto del governo. Montuori? E poi chiudiamo la pagina del Covid. Sì, vorrei solo dire rapidamente, noi non cavalchiamo posizioni Novax, cioè vorrei che fosse chiaro questo. Noi cavalchiamo posizioni, noi siamo contro il Green Pass, non siamo contro i vaccini. Io sono vaccinato, ho avuto il Covid, mi chiedo perché uno che ha avuto il Covid e basta, magari non si è vaccinato, non possa oggi circolare mentre io ho un Green Pass limitato. Queste sono le follie della burocrazia. Quindi noi crediamo che sia il momento veramente di porre fine a questo stato emergenziale, di far ripartire l'economia, perché i problemi sono molto più seri, come dicevate entrambi, cioè i problemi sono le bollette della luce, e se uno non lavora le bollette della luce non la paga, il caro energia, cioè ci dobbiamo riconcentrare su quelli che sono i problemi normali che un governo dovrebbe affrontare, il PNRR, il rilancio dell'economia, la scuola che deve ripartire in maniera normale, ordinaria, quindi dobbiamo concentrarci su quello, basta parlare di emergenza, togliamo, cito Boff, togliamo i gettoni a Speranza, vi prego, non mandiamolo più sugli autoscontri, mandiamolo sulla giostra a catene, facciamo qualcosa, ma togliamolo da quel gioco che si sta divertendo troppo a fare. Peraltro proprio su questo il PD a livello nazionale ha chiesto proprio di poter far ricoprire al Parlamento, che ritorni al suo ruolo. Insomma, il PD è partito dall'agenda di Mattarella, dal discorso di Mattarella, per dire adesso il Parlamento riprende in mano quel suo ruolo di legislatore e cominciamo a fare delle leggi bipartisan insieme per portare avanti, per venire incontro a queste difficoltà. Insomma, il Parlamento sta cercando vuole tornare al suo ruolo di legislatore dopo 2 anni nei quali insomma è stato, per forza di cose, a seconda che lo si veda da una parte o dall'altra, è stato in qualche modo esautorato per forza di cose. Tocchetto? Sì, appunto, l'agenda cioè il discorso del Presidente della Repubblica Mattarella non è stato
gettato lì per niente, solo per avere 55 interruzioni di applausi che secondo me sono stati veramente anche fastidiosi per chi voleva sentire veramente quello che stava dicendo. Ci sono delle cose importanti, cito una per tutte perché è quella che a me, come dire, mi dà veramente, è proprio terribile, che è quella delle morti sul lavoro, no? Quindi tra queste, oltre appunto alla ripresa economica, sono tutti programmi sui quali bisogna lavorare, perché il rischio qual è? Che siccome manca un anno, più o meno a marzo si voterà nel 2023, adesso tutti i partiti, ma metto dentro anche il PD, ovviamente non ho niente da dire, non mi vergogno su questo, sono un po' alla rincorsa di fare una gran campagna elettorale. Ecco, noi non abbiamo bisogno solo di fare campagna elettorale, quella si può partire anche da ottobre, abbiamo bisogno che riparta l'economia dopo 2 anni terribili, perché questi sono 2 anni terribili per tutti. E anche la questione delle bollette non è che viene a seguito della DAD, è perché purtroppo negli anni precedenti tutti hanno magari fatto delle scelte sbagliate anche su trattare la questione energetica, quindi adesso ci troviamo a dipendere per il gas da paesi che non è l'Italia e che quindi di conseguenza abbiamo le bollette del gas e poi anche dell'energia sono triplicate. Le problematiche sono, ripeto, molto molto serie, non possiamo permetterci, e lo dico da partito che sta governando, di fare un anno di campagna elettorale, perché sappiamo che quando facciamo la campagna elettorale abbiamo tutt'altre pensieri. Noi dobbiamo in questo momento qua, e bene ha fatto i 2 capigruppo di Camera e Senato del PD a presentare una lettera a Draghi dicendo guarda che bisogna discutere sulle cose, sull'agenda sulla quale è intervenuto appunto il Presidente Mattarella. E ripeto, io metto in prima lista proprio la sicurezza sul lavoro, ex aequo ovviamente tutte le altre. Boff, quale sarebbe, quando deve essere secondo lei la prima cosa da fare a livello di Parlamento, la cosa da legiferare? Allora, tutto il rispetto per il Presidente della Repubblica, chi mi conosce sa il senso delle istituzioni che ho, però francamente che Mattarella venga a fare il discorsino su tutte le cose che bisognerebbe fare, eccetera, la riforma della giustizia che è una cosa molto importante, vorrei ricordare a Mattarella che lui è stato 7 anni Presidente della Repubblica e il partito, l'appartenenza politica dalla quale lui viene sta governando il Paese con i voti o senza negli ultimi 20 anni, quindi voglio dire che non ci spieghi cosa bisognerebbe fare, che ci spieghi cosa non è stato fatto rispetto, perché voglio dire non stiamo parlando di uno che è diventato Presidente della Repubblica oggi, stiamo parlando di uno che è 7 anni che è Presidente della Repubblica e nei 20 anni in cui praticamente il PD ha sempre governato, quindi voglio dire qualche spiegazione la chiederei a Mattarella piuttosto che sentire i propositi, ma non è una critica nei confronti del Capo dello Stato, è sicuramente il fatto che non è che nel momento in cui uno diventa Capo dello Stato diventa improvvisamente si innesca un processo di beatificazione, cioè ha un percorso politico che l'ha portato a fare il Presidente della Repubblica, l'ha fatto una volta, viene riconfermato la seconda volta e per l'amor di Dio io rispetto il Presidente della Repubblica, però è ora che cominciamo in Italia le cose anche a farle, non a proclamarle sempre, perché la riforma della giustizia c'era il tempo per farla e si poteva farla, non c'erano problemi, quindi se si voleva, tra l'altro il Presidente della Repubblica è a capo del CSM, quindi il massimo organismo per quanto riguarda la giustizia in Italia, e quindi proprio lui la riforma della giustizia l'ha citata anche nel discorso che ha fatto, ma chi meglio del Presidente della Repubblica può portare avanti una riforma insieme al Parlamento con il CSM. Poi sull'importanza di tornare alla politica, è importantissimo tornare alla politica, perché ovviamente i cittadini, le soluzioni tecniche sono molte, cioè io ho un problema, posso decidere diverse strade da intraprendere per risolvere quel problema. Qual è quella giusta, qual è quella sbagliata? Quella che va bene ai miei cittadini è quella giusta, quella che non va bene ai miei cittadini è quella sbagliata. Dopodiché ci sono dei momenti in cui magari bisogna avere anche un po' di lungimiranza, di vedere un po' più distante, però è importante che il Parlamento, importante è che il Parlamento rappresenti la popolazione, rappresenti i cittadini che l'hanno votato, e soprattutto poi che al di là dei momenti di emergenza e urgenza, che però devono essere contingenti, nel resto va sentito il Parlamento, e il Parlamento però
da canto suo deve agire rapidamente, cioè non possiamo più pensare di essere legati ai tempi italiani in cui per fare qualsiasi cosa ci vuole un'eternità di rimbalzi tra Camera e Senato, cioè ci vuole un Parlamento che abbia la responsabilità di essere rapido, veloce, prendere decisioni, fare leggi e sbloccare questo paese. Montuori, secondo lei la prima urgenza da legiferare? Sicuramente serve un piano straordinario di rilancio dell'economia. Noi dobbiamo aiutare chi genera lavoro, le imprese, perché poi conseguentemente aiutiamo i lavoratori. Noi oggi viviamo in una bolla, il PNRR è una bolla. Noi stiamo prendendo dei soldi in parte a fondo perduto, ma in parte sono in prestito, e quelli a fondo perduto sono soldi che l'Italia ha già dato. Qualcuno poi questi soldi li dovrà restituire. Non può essere che li ripassiamo alle future generazioni senza però dare loro la possibilità di avere un lavoro, perché se no non ci sarà qualcuno che paga le tasse e quindi non ci sarà qualcuno che quel debito lo può pagare. Quindi oggi la priorità di questo Paese è rilanciare l'economia, dare forza alle imprese perché possono occupare. Stiamo affrontando un momento di precariato rispetto ai giovani che è drammatico, al netto della sicurezza del lavoro sulla quale veramente bisognerebbe lavorare ancora di più, perché quello che si è visto a Udine la scorsa settimana è stato devastante, questa settimana è stato devastante per tutti. Cioè vedere un ragazzo di 18 anni che muore sotto una putrella è una cosa che in un paese evoluto non si può più vedere. Ma detto questo, noi dobbiamo veramente pensare il Fratelli d'Italia è al fianco degli imprenditori, dobbiamo rilanciare l'economia. Senza rilancio dell'economia questo paese verrà depauperato delle più belle aziende, anche nella parte turistica, che oggi è una risorsa che noi abbiamo, perché comunque ci toglieranno gli alberghi, ci toglieranno le grandi catene, ci prenderanno i ristoranti, perché i piccoli commercianti, i piccoli imprenditori non saranno più in grado di avere la forza per resistere a un mercato che ha avuto una contrazione, e conseguentemente non assumeranno, non ci sarà lavoro, non ci sarà chi paga le tasse e che pagherà i soldi che oggi abbiamo preso in prestito per il PNRR dall'Europa. Quindi la priorità è rilanciare l'economia, piano strategico di rilancio dell'economia che comprende anche un piano energetico nazionale che prevede un avvio di un'autonomia anche dal punto di vista energetico. Abbiamo i croati che estraggono gas e petrolio sulle coste di fronte alle nostre. Noi abbiamo deciso di non farlo. Cioè, questa è una follia. Quando abbiamo le centrali nucleari in Francia e in Slovenia, noi abbiamo dismesso le centrali nucleari, dipendiamo dal gas russo, dipendiamo dal gas libico, non è più pensabile per un paese che è comunque il settimo paese produttivo al mondo. Quindi piano di rilancio dell'economia che comprende anche un piano energetico. Poi tutte le altre riforme sono conseguenti, certo che va semplificata la burocrazia in Italia, è evidente, certo che la giustizia va riformata, la scuola va riformata, ma prima rilanciamo l'economia e poi di conseguenza viene tutto più facile. Allora, pubblicità e poi di nuovo in diretta. Rieccoci in diretta con i nostri ospiti, Antonella Tocchetto, Giuseppe Montuori e Gianangelo Boff. Allora, esattamente una settimana fa si concludeva la settimana difficile del Quirinale, è inutile che lo ricordiamo perché l'abbiamo vista tutti, e quindi la rielezione del capo dello Stato. Ne è seguita un'altra settimana, quella che sta per concludersi, nella quale il centrodestra insomma ha cercato di capire cosa era successo e sta tuttora cercando di capire cosa era successo a livello nazionale, perché poi sappiamo che poi a livello locale le cose sono un po' diverse, ma a livello nazionale sembra un centrodestra che vada in tre direzioni diverse. C'è un Forza Italia che ribadisce il suo ruolo centrista e con Berlusconi che dialoga con Casini, Salvini che torna a parlare di federazione del centrodestra e anche in questo caso sembra più orientarsi, ma ce lo dirà meglio Boff, verso posizioni centriste. C'è Fratelli d'Italia che dice alla Lega: decidi cosa vuoi fare, decidi da che parte stare. E allora io partirei proprio dalla Lega, da Boff. Ci racconta un po' questa settimana, immagino complicata anche dal suo punto di vista per il ruolo che ha. C'è stato anche il confronto, diciamo via webinar, ma comunque importante, tra i parlamentari leghisti e la base, che per spiegare, far in qualche modo digerire la rielezione di Mattarella, che non era almeno inizialmente nei piani. Boff, che settimana è stata? Allora, a mio avviso c'è una riflessione da fare, che è quella che ci fa capire un po' le cose, e cercherò di spiegarle anche con i termini e nei modi che siano più comprensibili anche alla gente. Ecco, bene, perfetto.
fondamentalmente noi una volta avevamo il PD, che era il partito comunista, cioè dove c'era la gente che difendeva i lavoratori, c'erano le persone che andavano nelle fabbriche, eccetera, no? Oggi il PD voglio dire, è una frangia dell'ex democrazia cristiana, cioè tutti democristiani. Ovviamente anche in Forza Italia ci sono un po' di democristiani e un po' di socialisti, ma voglio dire, cioè quello è il gruppo dirigente. In mezzo c'è l'UDC, eccetera. E nella Lega no? Come? Ci sono anche democristiani nella Lega, secondo lei? Sì, ma difatti noi abbiamo come segretario Gianni Letta, che è Enrico Letta, e mi scusi il lapsus freudiano per aver a caso Sosio lei in Forza Italia, no? Giusto per distinguere i ruoli e le cose, no? Dopo la faccio dibattere. Allora, voglio dire, Zai è un grande democristiano. Dopo la faccio dibattere. Dato che c'è questo confine che è poi così labile e fluido, no? Ovviamente capita poi che in votazioni come Presidente della Repubblica ci siano delle perdite di identità, uno non trova più il faro, non trova più il punto in cui trovarsi, e quindi che poi, fra virgolette, noi abbiamo trovato convergenza su Mattarella, ma la convergenza su Mattarella è stata trovata fondamentalmente perché si rischiava di avere Casini Presidente della Repubblica, e dico si rischiava perché lo ritengo ancora oggi un rischio per il nostro paese, ma non un rischio a livello istituzionale, ma voglio dire mi dà più garanzie un Mattarella che non un Casini alla Presidenza della Repubblica. Cioè, la vera questione è capire dove uno vuole stare politicamente, voglio dire, e non può essere geometria variabile. Non è che a seconda del momento mi sposto un po' più in là, mi sposto un po' più in qua. Secondo me ci vogliono le idee chiare, bisogna capire quale collocazione politica, quale idea di paese si vuole avere, perché poi, fra virgolette, cioè, tutto si traduce poi anche in cosa si vuole fare per i cittadini, cioè vogliamo andare avanti con il reddito di cittadinanza, con l'assistenzialismo, eccetera, o vogliamo avere un paese in cui ci sia poco assistenzialismo, ma poi ci siano poche tasse e si facciano lavorare le imprese, si faccia ripartire l'economia, perché le due cose non stanno assieme. Cioè, se noi continuiamo ad andare avanti con un paese assistenzialista, non possiamo pensare di avere la botte piena e la moglie ubriaca, perché non funziona così l'economia. L'economia dei paesi sviluppati funziona che ci si dà una direzione, e ovviamente uno Stato come l'Italia con un altissimo debito che comincia ad avere una filosofia troppo assistenzialista vuol dire che deve drenare troppe risorse alle proprie imprese, ai propri cittadini, per consentire uno sviluppo economico e consentire di essere competitive sui mercati mondiali. Questo, voglio dire, penso sia una cosa talmente semplice e basilare che è capibile da tutti. Il vero problema è che da una parte io rimpiango perché non ci sono più i comunisti, e voglio dire, io rispetto e li ho sempre rispettati, però ad oggi purtroppo il loro partito è occupato dai democristiani, e dall'altra parte c'è questa situazione di centro che voglio dire, non ha mai rappresentato l'eccellenza per il paese. Quindi secondo me bisognerebbe dotarsi di un buon psicologo che chiarisca le crisi di identità e che spieghi a ognuno dove è e dove vuole stare. Ma è una crisi di identità che secondo lei coinvolge anche la Lega? Ma no, noi le idee le abbiamo sempre avute chiare su dove stiamo, cioè la Lega è un partito che non si è mai spostato a sinistra, è sempre stato un partito di centrodestra, è sempre stato un partito che rappresenta la base, poi è sempre stato anche un partito, diciamo, legato a un determinato territorio. Cioè, io le dico francamente, per la mia provenienza politica, cioè per me Presidente della Repubblica Italiana, puoi fare anche a Paperino, non mi interessa niente chi fa Presidente della Repubblica Italiana, sinceramente. Il giorno che potrò votare un Presidente veneto, il Presidente della Repubblica Veneta, allora sarò onorato di poter votare un Presidente della Repubblica Veneta. Quello italiano francamente non mi sono mai occupato di politica estera, ma questo è un mio credo personale che logicamente qua viene fuori l'anima della Liga Veneta, qua viene fuori l'anima della Liga Veneta, me lo consenta dalla mia, cioè, io sono nato politicamente così e morirò politicamente così, pur riconoscendo il fatto di essere responsabili, di essere all'interno di un paese che è giusto che si faccia vedere e dia il meglio di sé in giro per il mondo e anche verso gli italiani. Qui è venuto fuori la sua anima di Liga Veneta, insomma la sua nascita politica, però la Lega adesso non è così o non è più così come era prima, questo è il concetto.
Ma diciamo che un partito deve adeguarsi anche a quelle che sono le circostanze e cercare di, soprattutto in un momento di emergenza come questo, cercare di governare un paese, ed è importante che lo faccia. Ovviamente come in ogni famiglia, come in ogni percorso aziendale, politico, economico, eccetera, non dobbiamo mai dimenticarci da dove veniamo. Io vengo da quel partito che era il Sindacato del Nord e ritengo che ci sia comunque ancora, c'è molto sud, c'è molto meridione che ha voglia di crescere, ha voglia di venire fuori, ha voglia di vedere un paese diverso, di vedere un paese senza mafia, senza corruzione, ha voglia di vedere un paese che viaggia, ma c'è comunque una parte di paese che vuole, di quel paese che vuole il reddito di cittadinanza. Cioè, voglio dire, i dati del reddito di cittadinanza di Napoli rispetto a 2 regioni del nord, 2 regioni intere del nord, rispetto a una sola provincia che è quella di Napoli, voglio dire, anche a un bambino dell'asilo urla vendetta al cospetto di Dio. Cioè, capisce che c'è qualcosa che non funziona se la provincia di Napoli da sola ha tutto il reddito di cittadinanza di una regione del nord che è quella che produce il maggior PIL di tutta l'Italia. Cioè, ragazzi, voglio dire, o vogliamo continuare ad andare avanti col prosciutto sugli occhi, o vogliamo capire che se noi risolviamo questi problemi li risolviamo sia per i cittadini del sud che anche per i cittadini del nord. Mi faccia sentire... Però dobbiamo avere il coraggio di conoscere questi problemi. Mi faccio sentire Montuori. Allora, Fratelli d'Italia dice, però allora scegliete dove stare. Questo è il concetto della Meloni, no? Lo dico a Gianangelo, si è dimenticato che c'era la possibilità di eleggere un Presidente della Repubblica Veneto, perché noi abbiamo proposto sia Nordio e comunque c'era anche la Casellati. Sì, noi pensiamo che la Lega debba scegliere. È difficile, ci rendiamo conto, perché vedo che ad esempio le posizioni mie e di Gianangelo sono sempre molto allineate e quindi dovremmo essere così anche a livello nazionale. Tra l'altro noi siamo un partito nazionale e non ci sono, prendiamo anche noi i voti al sud, ma ci sono delle posizioni sulle quali siamo intransigenti. La Lega ha votato il reddito di cittadinanza, noi non l'avremmo mai votato, quindi se le istanze e siamo anche noi un partito che, ripeto, prende i voti al sud. Bisognerebbe avere delle posizioni più chiare, cioè bisognerebbe staccare la spina a questo governo. Questa è, a mio avviso, la sintesi. Quello che chiediamo alla Lega è di prendere una posizione chiara. È da tempo che brandeggia di qua e quello che noi speriamo è che non ci sia la convinzione di parlare di centro come se il centro fosse qualcosa che in base all'opportunità si sposta da una parte all'altra, perché se il centro è visto come quello che poteva essere la vecchia DC, come una parte di persone moderate, noi di Fratelli d'Italia peraltro siamo moderatissimi, che però hanno delle posizioni meno di destra del nostro, meno delle sinistre di altre, corretto. Se invece oggi la definizione di centro è che in base all'opportunità mi sposto, quello si chiama semplicemente trasformismo. Anche Forza Italia ci dica se questa è la sua visione di stare al centro, cioè oggi sto con voi, domani vado con Renzi indistintamente o con chi altro, con il PD. Su questo la Lega non può fuori dalla partita, cioè se la Lega sì, però Beppe, perdonami, non puoi dire noi siamo moderatissimi, dai, adesso ti cresce il naso in trasmissione, mentre vedono tutti noi siamo un partito comunque noi siamo un partito di persone tutte molto moderate, anche per chi ci vuol far apparire nostalgici guardi, sono tutte cose che non ho mai sentito mie e non ho mai avuto e milito nella destra. Un partito di battaglia, Noi siamo un partito di destra, certo, fermamente di destra, e vogliamo affrontare le nostre battaglie. Per noi il reddito di cittadinanza è una battaglia da portare avanti, per noi la battaglia contro il Green Pass è una battaglia da portare avanti, per noi la battaglia sul rilancio dell'economia e stare al fianco degli imprenditori che è una battaglia da portare avanti, perché favorisce tutte le nuove generazioni, favorisce il fatto che l'economia giri, favorisce che vengano pagate le pensioni, favorisce che ci siano i servizi per tutti. Queste sono le nostre battaglie di destra sulle quali non arretriamo di nulla. Crediamo che l'occasione del Presidente della Repubblica sia stata un'occasione sciupata, perché nel massimo rispetto di quello che è poi la carica il Presidente della Repubblica, e quindi nulla da dire poi sulla figura di Mattarella Presidente della Repubblica, avremmo preferito che il centrodestra per la prima volta esprimesse una sua figura. Non è accaduto,
ci siamo divisi, dobbiamo riflettere profondamente su questo, ma ribadisco, se a livello nazionale, e non credo però questa sia responsabilità della Meloni, se posso permettere, anzi sono certo che non è così, si lavorasse come a livello Veneto, dove i nostri corrispettivi coordinatori regionali, nel caso Luca De Carlo e nel caso di Gianangelo Stefani, o a livello locale tra me e Gianangelo, credo che le cose girerebbero alla perfezione, per cui bisogna capire cosa si è incagliato a livello nazionale, e anche noi avremo la risposta dai nostri vertici su questo. Ecco, so che insomma la Lega su questo è abbastanza in fermento, quindi attendiamo da loro notizie sulle future posizioni. Allora, adesso arrivo da Antonella Tocchetto, volevo chiudere però sul centrodestra. Allora, il discorso è sempre quello, è un discorso che si fa spesso, perché non sono mancati i contrasti tra Lega e Fratelli d'Italia in questi anni, ma poi a livello locale si trova sempre la quadra. Però l'impressione è che questa volta sia più difficile. Ma a livello territoriale cosa accadrà? Perché De Carlo ha detto sì, dobbiamo riflettere, ma non è che ha detto, almeno qualche giorno fa, non è stato proprio tranchant dicendo andiamo insieme dappertutto, è stato più cauto. Boff. Ma secondo me alla fine la quadra si troverà. Ovviamente l'elezione del Presidente della Repubblica è un'elezione avvenuta in un momento in cui c'è un governo, voglio dire, transitorio, quel governo diciamo di responsabilità nazionale, cioè, che poi non usiamo neanche termini impropri, cioè quel governo nato per il fatto che, siccome i cittadini 5 anni fa, e oggi nessuno più lo riconosce, i cittadini 5 anni fa hanno dato una marea di voti a un partito che si chiama Movimento 5 Stelle, e se oggi giri per la strada non ne trovi uno che ti dica io li ho votati, ma cavolo, se su 10 3-4 li avete votati, cioè non è che non ne trovo neanche uno in giro per la strada oggi, no? E questo ha creato una situazione di stallo per cui nessuna forza, né di centrodestra né di centrosinistra, né nessuna coalizione né di centrodestra né di centrosinistra avrebbe potuto fare un governo, perché abbiamo consegnato il paese fondamentalmente nelle mani, ovvero sia l'equilibrio del poter fare un governo, nel poter fare un Presidente della Repubblica, nel poter fare qualsiasi cosa, l'abbiamo consegnato nelle mani di un comico e di un avvocato che c'è perché non sapeva chi mettere a capo del partito, e cioè vuol dire, è un manipolo di gente che, voglio dire, ma penso sia non penso di fare una critica, ma è autoevidente, cioè te lo dicono tutti, tant'è che quando giri per le strade gli stessi che sai che li hanno votati non si riconoscono, dicono di non averli neanche votati, cioè rinegano addirittura il voto espresso. Quindi voglio dire, ci troviamo in questa situazione, c'è stata un'ondata nel 2018 che ha portato questo risultato elettorale, adesso finché non si torna al voto bisogna mangiarsi questo risultato elettorale, bisogna cercare di portare fuori il paese dalle peste, perché abbiamo avuto il Covid, c'è stato un casino che è equiparabile a una guerra anche in termini economici, c'è un problema da gestire, ci mettiamo tutti assieme, svanghiamo il paese fuori da questa rada, cerchiamo di indirizzarlo verso un percorso di sviluppo, e dopodiché si tornerà alle regole e normalità politica che c'era prima. Insomma, Boff dice si va perché ci sono le amministrative, non solo Padova e Verona, ovviamente Belluno, ma ci sono anche qua nella Marca Trevigiana. Insomma, Boff dice la quadra si troverà, immagino Montuori anche. La quadra dobbiamo trovarla, ovviamente noi... C'è differenza però tra la quadra si troverà e la quadra dobbiamo trovarla, c'è una differenza semantica. Che c'è la differenza, ma c'è una differenza semantica importante. Io so che su alcune partite siamo certi di trovarla, è evidente che però noi siamo un partito che in questo momento risulta essere, poi sondaggi più o meno fatti commissionati da varie società di sondaggistica, siamo i primi. È evidente che quando ci sediamo al tavolo anche con la Lega su alcune posizioni siamo intransigenti. Luca De Carlo, se dice quello che correttamente ha detto, è perché ci sono alcune posizioni sulle quali noi non intendiamo minimamente arretrare neanche rispetto alla Lega e che riguardano il livello veneto, per cui io condivido pienamente quello sui candidati dice lei? Certo, sui candidati sindaci ci sono alcune situazioni sulle quali noi non siamo assolutamente fermi, vedi Verona, dove non riteniamo che il candidato sindaco sia di Fratelli d'Italia, e la partita è da discutere. Poi
ci si trova al tavolo, si fa la quadra, queste partite si discutono a livello nazionale, ma è evidente. Mi sembra che il candidato su Verona sia Sborina, da quello che ho capito, cioè non è che vediamo, perché c'è qualcuno che ancora, Gianangelo, sta mettendo in discussione questo aspetto. Vedremo. Vedremo, quindi dico, la quadra deve essere trovata, questo è il punto, perché non c'è alternativa. Noi al centrodestra, noi e la Lega, e speriamo anche Forza Italia. Tocchetto l'ho tenuta per ultima perché volevo un attimo approfondire il discorso centrodestra, e in tutto questo c'è il PD che guarda avanti, guarda anche il PD alle amministrative, c'è un nuovo segretario regionale, verrà riconfermato domani il segretario provinciale Zorzi. La partita del PD qual è? Allora, devo dire che la ringrazio Nicola di avermi invitato, perché è veramente stato divertente il dialogo, perché voglio dire, Boffa ha le stesse posizioni di Darè, che probabilmente fra un po' lo cacceranno, poveretto, e tra le altre cose devo dire, quando si parla di centro se a livello nazionale passerà il proporzionale o il maggioritario, ed è ovvio che se c'è il proporzionale ci sarà anche il centro, perché sarà molto utile col sistema elettorale. Però come dire, una Lega così confusa anche nei confronti del suo ruolo all'interno del centrodestra mi fa ben sperare, perché noi da questo punto, dopo l'elezione di Mattarella, possiamo sperare di vincere le elezioni politiche, perché le elezioni politiche noi siamo bravi a vincerle, questo nessuno ce lo può negare. E ricordo anche a Boff che non è che non esista la sinistra. Articolo 1 è rappresentato da alcuni notissimi comunisti come D'Alema, ma anche da Roberto Speranza, che è l'attuale ministro. Per quello che riguarda il PD, noi abbiamo appunto eletto da poco il segretario regionale nella figura di Martella, che è sicuramente una persona molto conosciuta e sicuramente riuscirà anche a tenere un buon rapporto con i palazzi, come dire, romani nostri, perché è stato anche sottosegretario alla presidenza del Consiglio. Domani appunto ci apprestiamo a eleggere il segretario provinciale e martedì eleggeremo il segretario cittadino di Treviso. Noi abbiamo fatto questa giusta e molto interessante fase congressuale, che mi pare che gli altri partiti non facciano, e adesso perché non avete il problema degli assembramenti? Noi partiamo con una nuova dirigenza e puntiamo non solo a vincere le prossime amministrative, perché visto la gran confusione su Verona, ma su Padova penso che sarà molto facile per noi mantenere il Giordani come sindaco, ce la giocheremo anche perché abbiamo un ottimo nome su Verona, e speriamo anche di cominciare a conquistare anche un po' di altri comuni, perché ci saranno tantissimi comuni al voto in primavera, e quindi insomma noi veramente ci speriamo tantissimo. Detto questo, a livello nazionale l'agenda è molto chiara. Noi vogliamo che ci sia una corsia preferenziale, era questo lo spirito sulla quale avevamo chiesto appunto al Presidente Draghi e ai Presidenti della Camera e del Senato di agevolare per avere al più presto una via preferenziale per tutti i decreti legge, tutte le proposte di legge che sono state presentate in questi anni e che purtroppo si sono fermate. Adesso abbiamo un anno di tempo, dobbiamo correre mandando avanti le proposte di legge che sono giacenti e ferme nelle commissioni, anche la proposta elettorale, perché ricordo che grazie al referendum passiamo da circa 600 tra senatori e deputati, quindi ci sarà un dimezzamento di 335 deputati che non ci saranno più, e quindi bisognerà anche, i collegi sono già stati ridisegnati, ma anche trovare una nuova come dire, legge elettorale, perché di questo che in questi giorni si sta discutendo a livello nazionale, quindi se partire con il proporzionale o mantenere un maggioritario come attualmente c'è con l'ultima legge elettorale. Quindi insomma gli argomenti sul tavolo sono tanti, però mi pare che mentre nel centrodestra stanno cercando, come dire, di posizionarsi, ma hanno tanta confusione, perché capisco che la Lega abbia molta difficoltà a rincorrere la Meloni quando è invece seduta con 3 ministri importanti all'interno di un'ampia area governativa, mentre per noi che siamo, come dire, molto seri nel rispettare anche il nostro ruolo governativo, proponiamo appunto un'agenda di governo che vada sul concreto e porti avanti che porti avanti delle proposte di legge importanti. E dico per ultimo, perché questo ci tengo tantissimo a dirlo, i problemi della giustizia, e lo dico da avvocato,
non sono solamente le riforme, che ne abbiamo tantissime. Il codice di procedura penale è stato riformato almeno 20 volte negli ultimi anni. Qui c'è anche un problema di personale, perché nei nostri tribunali mancano giudici. Avremo bisogno di avere un concorso con almeno, non mi esprimo sul numero, ma veramente un numero di giudici importanti. A Treviso siamo sotto organico almeno di 20 unità, e vale anche per quello che riguarda il personale all'interno delle amministrazioni della giustizia. Adesso hanno fatto alcuni concorsi. Non è quello il problema, non è quello il problema. Del processo che assumerà più o meno 8.000 persone, ma sono insufficienti perché le cause non vanno avanti, perché i giudici hanno troppe cause da decidere e non riescono a mandare avanti a prendere delle decisioni. Dico solo che per la Veneto Banca, di cui si discute proprio oggi perché sono uscite le sentenze, i giudizi penali cioè le cause penali sono ferme da un anno perché si sta solo discutendo di Veneto Banca. Allora, se ci fossero più giudici, forse sarebbe anche più celere la decisione, anche per quello che riguarda quasi in chiusura, faccio solo che hanno diritto ad avere giustizia in tempi rapidi. Qualche secondo, vedevo che scuoteva la testa, ma proprio veramente 30 secondi. Sarò sintetico. Allora, lo dicevano proprio ieri e oggi, il problema della giustizia. L'Italia è uno dei paesi europei che ha il maggior numero di casi di risarcimento per persone che finiscono in carcere indebitamente, che rimangono in carcere indebitamente. Quindi se ci fosse così poco personale non si occuperebbero di rompere i coglioni a gente che non ha fatto nulla, voglio dire, e concedetemi il termine buono, cioè nel senso che a volte l'Italia ha il problema delle aziende che si vedono vessate per non aver fatto nulla o per degli inceppi burocratici e si trovano a passare 10 anni in tribunale a far perdere tempo al personale, ai giudici, a tutti quanti, no? Devo chiudere, scusatemi, se no ci tagliano. Grazie a Gianangelo Boff, grazie a Giuseppe Montori e grazie a Antonella Tocchetto, grazie anche a voi per averci seguito. L'appuntamento alle 18:30 con il telegiornale del Veneto. Arrivederci.